Telespettatori di Gold 78, ancora una volta buona domenica e ben trovati con Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Anche questa settimana puntata divisa in due parti, la prima parte tra le 19 e le 20, la seconda invece tra le 21 e le 22 dopo aver di nuovo ricevuto la linea da Palermo per il post partita appunto tra Udinese e Palermo. Puntata come al solito ricca anche di ospiti che vado subito a presentare per quanto riguarda questa prima parte di questa trasmissione che vi ricordo va in onda ogni domenica tra le 19 e le 21, tranne appunto questa domenica con un orario diverso che ho già detto. Vado subito a presentare in postazione mister Pino Bianchetti. Salvo Bianchetti, mi perdoni mister, la chiamo Pino perché fratello, conosco bene Pino, insomma ho avuto modo di lavorare anche con lui e mi viene in mente sempre anche suo fratello, però giustamente onore al fratello maggiore, come si suol dire. Buonasera mister, come sta? Buonasera, buonasera a tutti i telespettatori. Le manca un po' il campo, quello classico, non tanto perché lei insomma gestisce una scuola calcio di grande successo, qual è il Catania 80, però il calcio tra virgolette dilettantistico, quantomeno professionistico, un po' le manca. Professionistico, perché io dilettantistico poco e niente. Ho fatto solo Casarano. Casarano che era già comunque un grande nome. Era un progetto diciamo di fatto da Corvino, che è il direttore sportivo della Fiorentina, per portare il Casarano ai professionisti e in effetti in 2 anni c'eravate quasi riusciti. No, c'eravamo riusciti. È vero. Poi è stata la società che non si è iscritta. È un po' cambiato il calcio rispetto a un po' di anni fa, mister? È la classica domanda che sicuramente le fanno in tanti. Ma sai, tutto si evolve, no? Tutto nella vita si evolve. Magari tutti dicono che il calcio era più bello qualche anno fa, no? I vecchi calciatori dicono secondo me invece si va sempre avanti, ci sono delle innovazioni, oggi il calcio sul campo almeno. E anche studio tecnico. Sì, tecnico, ci sono tanti mezzi audiovisivi che prima non c'erano, prima si faceva così, insomma le misure erano fatte a occhio. Adesso è vero. Adesso si sa tutto quello che succede nel campo. È vero. Quindi il gioco è più veloce, i giocatori debbono essere bravi ad avere tecnica in poco spazio, in velocità, insomma sono cambiate tante cose. E questi sicuramente saranno gli insegnamenti nella sua scuola calcio, sicuramente lavorerà anche molto sulla tecnica individuale probabilmente, no? Sì, noi poi siamo affiliati al Milan. È vero. E seguiamo un metodo, si chiama metodo integrato, sì, che mette al centro il bambino ed alla fine deve uscire il bambino pensante, loro dicono, c'è un bambino che deve risolve lui il problema e non l'allenatore, perché noi siamo abituati a bambini a dire fai così, fai così, fai così. Ma mi sorge spontanea una domanda, sì. Ma il ragazzino catanese, siciliano, è uno che apprende molto oppure il talento e la voglia solitaria di giocare a pallone ce l'ha sempre? No, c'è dei bambini che apprendono tantissimo. Il problema nostro del sud penso che siano sempre poi i genitori, come sempre. Esageratamente vicini. Sì, perché pretendono troppo, probabilmente dei bambini a quell'età, i bambini già sono oberati di compiti, debbono dare conto alla scuola, C'è qualche interesse al di là del calcio, no? Internet, PlayStation e vari. E fino a una certa età il bambino si deve divertire, deve trovare piacere, mentre già i genitori già da piccoli pretendono tante cose che magari il bambino non può dare. Bene, con mister Bianchetti avremo modo di parlare chiaramente del campionato di Serie D e anche dei 2 gironi del campionato di eccellenza. Vado subito anche a presentare un altro ospite della nostra trasmissione, un attaccante bomber giovanissimo, Mattia Leotta del Giarre. Ciao Mattia, ben trovato. Buonasera, grazie. Reduce tra l'altro da una bella doppietta, quindi bella soddisfazione per la società ma anche per te. Certo, una soddisfazione sia personale, come hai detto tu, sia per la società. Bene. Cosa ti aspetti da Giarre quest'anno? Ma quest'anno una conferma intanto dal punto di vista tuo personale sì, tecnico, quello no? senza dubbio, anche perché io sono di Giarre, quindi essere riconfermato la propria città è importante ed è bello. Poi come l'obiettivo iniziale è quello della salvezza. Bene, mi sa che ci siete a buon punto, sicuramente. Punto. Allora, campionato di Serie D lo facciamo subito con i risultati di questa 10ª giornata di ritorno di oggi domenica 19 marzo, festa del papà. E quindi insomma un abbraccio e un saluto a tutti i
giocatori papà, e ce ne sono tantissimi sicuramente. Eccola qua la schermata, Gladiator batte Turris 1-0, Igea Virtus batte San Cataldese 1-0, Palmese batte Aversa Normanna 5-2, Rende batte Città di Gela 3-0, Città di Gragnano batte Roccella 2-1, Frattese batte Castrovillari 3-1, Sarnese e Pomigliano 0-0, la partita Sersale Sicula Leonzio invece si giocherà mercoledì 29 marzo e come tutti avranno visto ha riposato la Cavese perché il Due Torri insomma è stato escluso dal campionato dopo la quarta rinuncia. Passiamo subito anche alla lettura della classifica che si muove, però sempre da tenere conto anche che la Leonzio ha una partita in meno. Sicula Leonzio in testa con 58 punti, Igea Virtus con 54 insieme alla Cavese, con 50 il Rende, con 49 la Palmese, con 46 il Turris, 44 per Città di Gela, 43 Frattese, 39 Gladiator, 36 Città di Gragnano insieme al Pomigliano, a 35 punti la San Cataldese, a 28 la Versa Normanna, a 24 il Roccella, a 23 la Sarnese, con 21 punti il Castrovillari e con 9 punti il Sersale. Una classifica che sicuramente ci fa capire che la prossima partita per la Leonzio non dico che è di vitale importanza, ma sicuramente è fondamentale anche per mantenere le distanze nei confronti di un Igea Virtus. E a tal proposito la prima domanda la voglio fare proprio a mister Bianchetti. Igea Virtus che con questa vittoria ritorna nella zona vicinissima alla testa, però i punti di distacco, tenendo presente appunto che la Sicula oggi non ha giocato, sono ancora tanti. Potrebbe tentare un riaggancio secondo lei, mister? Io ho allenato tutte e due squadre, sia la conosco Leonzio, bene la realtà infatti. Sia l'Igea Virtus. Ma io penso non è facile arrivare a questo punto, cioè la Sicula Leonzio c'ha una partita in meno, no? Sì. Che la e gioca col Sersale che è una insomma, partita abbordabile. Quindi questa classifica magari non rispecchia la verità, no? Nel senso, no? Però voglio dire, e poi è una squadra che è avvantaggiata che lì non se lo farà sfuggire, anche perché la Sicula Leonzio c'è un blasone, c'è una storia. È vero. E quest'anno mi sa che ha anche una gran bella società. Una bella società, c'ha una bella tifoseria, no? Io sono ancora... Ha dei bei ricordi. Ma sono ancora in contatto con Tomasello, che è uno dei leader della tifoseria, quindi... E secondo me la Leonzio alla fine la spunta. Potrebbe farcela. Sì, un ritorno anche della Cavese fattibile secondo lei, mister? Ma la Cavese secondo me ha perso lo sconto diretto. No? Sì, in casa tra l'altro. Perdendo quello sconto diretto per il primo posto, secondo me non ce la fa. Non ce la potrebbe fare secondo più. Me chi avanti arriva a questo punto. Sotto questo punto di vista, indubbiamente forse l'Igea Virtus avrebbe qualche chance in più per forse superare anche la stessa Cavese per la poltrona vicina alla testa dei playoff per fare playoff. Potenzialmente playoff che lasciano il tempo che trovano perché è soltanto una classifica di piazzamento che permette un eventuale ripescaggio. Esatto, vale per i ripescaggi e secondo posto se lo giocano queste due squadre, insomma. Va. Ho capito. Allora, tra poco le voglio fare anche una domanda però sull'Igea Virtus in prospettiva, perché di Raffaele ne parlano tutti bene e credo che possa anche diventare un buon trampolino di lancio proprio anche per la sua figura da allenatore, per il bravo allenatore messinese. Abbiamo in collegamento adesso come al solito Dalentini, Enzo Sortino. Non si è giocato questa settimana, ma sicuramente mercoledì il pienone sarà assicurato allo stadio perché 3 punti sono di assoluta importanza. Enzo, buonasera. Sì, intanto buonasera Ettore e buonasera mister Bianchetti che ci conosciamo da tanto tempo. Certo. Questa sosta penso che non sia stata una sosta positiva per la squadra di Leonardi, o sbaglio? Onestamente gli addetti ai lavori non abbiamo capito il perché in un primo momento si pensava che era stato il Sersale a chiedere il rinvio, mentre è stata la dirigenza della Leonzio per questo rinvio ha detto che si doveva fare visto che c'era il giocatore Marino nella rappresentativa di Serie D e quindi è stato il presidente in persona a dire di non giocare perché sia Cozza che tutta la squadra voleva giocare. Ci mancherebbe. Diciamo che probabilmente il doppio riposo, le doppie settimane di riposo sicuramente faranno bene perché in queste settimane Cozza ha messo giù
sotto la squadra gli allenamenti certo. non sono mancati. È chiaro che comunque la squadra doveva preparare una partita contro la penultima in classifica, adesso si ritrova dopo una settimana di fermo, tra virgolette, a preparare una partita probabilmente molto più difficile con la Palmese. Ettore, questa è una bella domanda questa qua, però per quanto riguarda il metodo di mister Cozza, sia per l'ultima in classifica che per la prima, così come quando è andato a giocare a Cava dei Tirreni, non ha cambiato il programma, lo stesso metodo, la stessa sintonia, e dunque non ci saranno problemi in questo senso. Benissimo, allora vedremo cosa succederà la settimana prossima. Posso anticipare una cosa, che dopo 2 settimane di assenza dai campi di calcio della formazione bianconera, domenica all'Ancellino Nobile sarà forse strapieno al massimo. E noi siamo tutti per la Sicula Leonzio, perché una squadra siciliana, quando raggiunge la Lega Pro, vincendo un campionato importante come quello della Serie D, ci rende doppiamente felici. Appuntamento con te allora quindi la prossima settimana. Qualcosa perché ha diretto la Serie C a Lentini proprio. L'ho detto proprio in apertura nel momento dei saluti, ha ricordato la sua bella esperienza di Lentini. Grazie Enzo, ci sentiamo la settimana prossima. Grazie a voi, buona serata. Grazie. Certo mister, preparare una partita, come ho detto poc'anzi, con la penultima in classifica è un po' diverso rispetto ad una Palmese che probabilmente verrà all'Angelino Nobile con la voglia assoluta di fare punti per tentare un possibile piazzamento nei playoff. Sì, a quel punto della stagione i 3 punti sono sempre 3 punti, giochi con l'ultimo, giochi con la prima. Questo è anche vero. Secondo me col Sersale potevano farla, perché anche se manca un giocatore la differenza è così tanta, è notevole, è vero, tra le 2 squadre, che secondo me avrebbero vinto facile lo stesso, però vedremo. È logico che giocare con la Palmese leggermente più una impegnativo. Partita più impegnativo, però i punti di distacco sono sempre tanti. Notevoli. Sono 19 Le volevo chiedere dell'Igea Virtus, un campionato straordinario, prima parte meravigliosa, qualche poi appannamento, però è anche vero che Raffaele ha fatto credo un lavoro al di sopra di quelle che erano le aspettative anche della stessa piazza. Sì, Raffaele, che io conosco, non bene, però lo conosco, è un allenatore che ha fatto sempre bene, anche in categoria, anche in eccellenza, no? Quindi sta avendo questa possibilità. È una neoproposta ufficialmente la sta avendo questa possibilità di mettersi in vetrina e magari potrà sfruttarla per la sua carriera. È ottimista sul percorso dell'Igea Virtus? Potrebbe tentare il ripescaggio in Lega Pro, secondo lei, con un buon piazzamento nella regular season? Ma penso di sì, perché alla fine chi arriva ai playoff e chi arriva quanto più in alto possibile ha qualche chance in più, però c'è la Cavese che ha forse anche un buon blasone. Anche sì, probabilmente la Cavese è stata anche più in alto, perché anche più in alto, ha fatto la Serie B. Benissimo, vedremo cosa succederà già a partire dalla prossima settimana con i risultati che potrebbero ancora di più delineare la classifica. Allora Mattia, certo tu giochi in eccellenza, però l'occhio è sempre diretto anche verso la Serie D, no? Tifoso della Leonzio in modo particolare oppure per qualche altra squadra? No, vabbè, sono un tifoso della Leonzio perché mi fa sempre piacere, è una squadra siciliana che lotta per salire in Lega Pro ed è sempre un grande piacere. Il tuo grande sogno magari possibilmente di giocare questa Serie D, no? Ma ovviamente. Giocare col Giarri è ancora più bello, giochi in casa sotto questo punto di vista. Guardando la classifica ci rendiamo conto anche che la squadra del Rende e quindi le squadre calabresi comunque sono sempre nelle zone altissime. La Cavese, la Campania in genere anche è terra difficile, di conquista. Però come diceva prima il mister, potenzialmente la Leonzio ha 7 punti di vantaggio sulla seconda, perché giocare col Sarsele, che è l'ultima in classifica, dovrebbe portare 3 punti. Certo. Quindi 7 punti in poche partite che rimangono non è facile da recuperare. Poi i ragazzi di Mister Cozza vanno sicuramente tanto entusiasmo perché stanno facendo veramente bene, quindi secondo me ogni vittoria caricano ancora di più. Eccola qua la classifica, grazie al nostro regista che oggi la sta mandando in onda in maniera molto celere. Effettivamente le distanze sono considerevoli. Volevo chiederti qualcosa sulla San Cataldese, che oggi ha perso con l'Igea Virtus, però è anche vero che dovrebbe salvarsi sulla carta. Sì, io la San Cataldese non la seguo benissimo come la Leonzio, però ho visto alcune immagini della loro partita. Quindi io credo che alla fine del campionato riusciranno a salvarsi tranquillamente. È vero. San Cataldese, provincia di Caltanissetta, lei insomma un'esperienza con la Nissa l'ha avuto, se non sbaglio, seppure fugace. Brutta esperienza. Peccato, perché un capoluogo di provincia, mister, com'è possibile? Ma lì, secondo me in quel momento,
calcio non se ne poteva fare. È arrivato nel momento No, non se ne sbagliato. poteva fare calcio, quindi difatti adesso Sono ritornati in scompare. auge, però tutto ma rivoluzionato. sembra una categoria bassa. È in eccellenza, è in eccellenza. Quindi in quel periodo non si poteva fare calcio perché per tantissimi motivi. Per tantissimi motivi. quindi, Vabbè, speriamo anche nella pronta risalita per la squadra nissena. Parliamo adesso di eccellenza e lo facciamo con i risultati e chiaramente anche la classifica di questa 11ª giornata. Parliamo del girone A. Seguenti i risultati: Folgore Selinunte Alba Alcamo 1-1, Terranova perde in casa 9-0 con l'Atletico Campofranco, Dattilo Noir batte Riviera Marmi 4-3, Mussomeli batte Licata 1-0, Nissa Mazzara 2-2, Parmonval batte Castelbuono 2-0, Marsala Profavara 0-0, Paceco batte Troina 3-0 ed è sicuramente questo il risultato un po' a sorpresa perché era il big match e c'è stato quasi un crollo del Troina. Tra l'altro più tardi dovremmo collegarci anche con il direttore generale Claudio Cammarata che ci racconterà che cosa è successo in quella di Trapani, perché questa sconfitta così sonora nei confronti del Paceco, diciamolo pure, noi addetti ai lavori non ce l'aspettavamo. Probabilmente con grande merito la squadra di Mazzara avrà sicuramente meritato questa sonante vittoria, anche se il Troina viene da una settimana impegnativa perché mercoledì è stato impegnata, vincendo tra l'altro con il turno infrasettimanale di Coppa Italia. Guardiamo un attimo la classifica così ci rendiamo conto ancora di più come è organizzato questo girone A appunto del campionato di eccellenza. In testa appunto il Paceco che supera il Troina, Paceco in testa con 52 punti, il Troina con 50, segue la Folgore Selinunte con 48, 45 il Riviera Marmi, 40 punti Alba Alcamo, 39 punti Dattilo Noir, 36 Castelbuono insieme alla Parmonval, così come la Nissa, 34 il Mazzara, 33 il Licata con il Mussomeli, 30 punti per il Campofranco, 28 punti per il Profavara, 17 per il Marsala ed infine 8 punti per il Terranova Gela. Abbiamo anche il tabellino tra l'altro del prossimo turno che si giocherà domenica prossima, domenica 26 marzo 2017. Gli incontri saranno i seguenti: Mazzara Folgore, Alba Alcamo Mussomeli, Profavara Paceco, Licata Parmonval, Castelbuono Riviera Marmi, Atletico Campofranco Nissa, Dattilo Noir Marsala, Troina Terranova Gela. Volevo subito salutare l'arrivo del direttore generale della città di Scordia, Nello Parisi. Buonasera direttore, ben trovato. È una domenica che tranquilla, anche se lei mi ha detto che a fine partita è successo un po' di tutto, però di eccellenza col città di Scordia parliamo tra poco, perché adesso stiamo parlando del girone A. E a primo acchitto che cosa pensa di questa sconfitta del Troina 3-0 contro il Paceco? Ho appena visto il risultato, non lo sapevo. Non lo sapeva, non se l'aspettava neppure lei? Sinceramente non me l'aspettavo, pensavo che il Troina potesse addirittura vincere anche a Paceco. E invece? Pur essendo uno sconto diretto. Si può soffrire troppe partite ravvicinate? Si può soffrire soprattutto nel mondo dei dilettanti? E credo proprio di sì, infatti come diceva il mister poco fa, probabilmente avranno sofferto proprio questo, perché il Torino credo che potenzialmente dovrebbe avere qualcosa in più, però non vado oltre perché non conosco nemmeno le potenzialità del Paceco. Io faccio sempre la stessa domanda ogni settimana. Paceco, realtà trapanese piccolissima, ma affrontare poi un campionato di Serie D rischia di essere troppo ingombrante la prossima stagione, secondo lei? Perché voi insomma a Scordia involontariamente avete anche un po' subito la botta di un campionato di Serie D la scorsa stagione. Diciamo che sono dei fattori che non vengono determinati solo sotto l'aspetto economico. L'aspetto economico è un fattore molto importante sicuramente, però conta adattarsi bene alla categoria, approcciarsi e adattarsi bene alla categoria, serve l'esperienza della categoria, giocatori di esperienza e organizzazione societaria. L'organizzazione è fondamentale probabilmente, ancora più dei giocatori credo, no? È quella che insomma diventa basilare forse probabilmente per il successo
di una stagione o di un mantenimento di categoria. Lo è anche nelle categorie inferiori, Certo. a maggior ragione più sali di categoria è più è importante È vero, l'organizzazione è vero, societaria. è vero. Vediamo un po' cosa è successo in quel di Trapani. Abbiamo in collegamento Claudio Cammarata, direttore generale appunto del Troina. Buonasera Claudio. Buonasera a te Ettore e naturalmente a tutti gli ascoltatori in visione, in ricezione. Ti sentiamo un po' abbacchiato. Che è successo? Com'è andata questa partita? Perché quando abbiamo visto il risultato ci siamo resi conto che probabilmente è successo qualcosa, perché questo crollo, almeno nel risultato, nessuno se l'aspettava. Raccontaci un po', Claudio. Men che meno noi. Niente, non abbiamo giocato, non siamo entrati in partita, non abbiamo fatto la nostra solita prestazione, all'ottavo perdevamo 1-0, al 26esimo circa perdiamo 2-0, quindi comunque la situazione si è resa veramente complicata. Un peccato mortale, non abbiamo moltissimo da aggiungere, ecco, è un momento in cui vogliamo analizzare determinate cause, determinate cose interne. Senti Claudio, può aver inciso la partita di mercoledì di Coppa anche dal punto di vista mentale? No, probabilmente hanno inciso le 14 partite di Coppa che abbiamo già fatto. Anche. Recuperi dovuti alla neve, questa è una squadra che gioca, tranne il mese di neve in cui è stata ferma 2 volte alla settimana, quindi 3 volte alla settimana in totale da mesi, e quindi potrebbe aver inciso, ma probabilmente è stata anche una cosa psicologica. Settimana prossima sarà una partita un po' più tranquilla, insomma, in casa con il Terranova Gela. Sì. Potrete anche un po' rifiatare, il termine giusto? Sì, però nel frattempo mercoledì c'è il ritorno da Certo, Altamura, e lì ci sarà da fare anche la trasferta probabilmente. Un'altra bella battaglia, sì, partiamo martedì. C'è dell'ottimismo comunque anche dopo questa sconfitta, tu che hai l'umore dello spogliatoio? Sì, ovviamente. Abbiamo inseguito per 24 giornate, abbiamo coronato l'inseguimento. Nel momento in cui abbiamo appunto coronato questo obiettivo, non credo siano venute meno le energie nervose. È capitato la domenica sbagliata. Ecco. Va bene, succede. D'altra parte, insomma, l'esperienza di mister Pagana sarà importante anche già a partire da martedì, quando la squadra si ritroverà. Noi ci ritroviamo. Vi ritroverete probabilmente lunedì, certo. Appunto, partiti si fa. Perché avete l'infrasettimanale, quindi insomma. E anche questo, dico, non ci siamo mai fermati, non ci siamo allenati ogni giorno Praticamente, Hai certo. potuto fare, e fra l'altro sapete benissimo, dalla Serie A all'ultima categoria, chi gioca il mercoledì È vero. fa fatica a allenarsi come si deve il martedì. Certo. No, dicevo, è chiaro che l'esperienza di Pagana sarà importante per ricaricare un po' tutto l'ambiente, soprattutto la squadra, no? Giuseppe è un valore aggiunto, sa perfettamente dove intervenire, come intervenire, se intervenire, potrebbe anche Certo. lasciare le cose come stanno e considerare un grave incidente di percorso. Assolutamente. Chiaramente onore anche al Paceco, perché noi stiamo parlando solo del Troina, di questa sconfitta, certo. Però è anche vero che il Paceco onore e merito alla squadra di Mazzarra, perché una vittoria così sonante permette appunto alla squadra trapanese di volare al primo posto. Grazie Claudio, un in bocca al lupo per il proseguo della stagione. In bocca al lupo. Grazie Claudio. L'infrasettimanale. Sì. No, lei parla per quanto riguarda la Serie D? No, l'eccellenza? No, la Coppa. La Io Coppa si ricordo gioca, si gioca di mercoledì. Si gioca di mercoledì. quando E infatti giustamente ha un po' sofferto, perché mercoledì giochi una partita tirata con l'Altamura, poi va a fare il big match contro il Paceco. Alla fine sono sempre giocatori dilettanti, tra virgolette, no? Perché la parola dilettanti, direttore, credo che sia un po' bugiarda, perché a questi livelli ci si allena praticamente ogni giorno e ci sono anche dei costi probabilmente non da dilettanti. Non voglio creare polemica, ma è una realtà dei fatti. Quando sei impegnato in competizioni così, una dopo l'altra, è normale che il dilettantismo c'è poco. Possiamo mandare in sottofondo delle immagini del Paceco, perché voglio appunto una battuta sul Paceco e la voglio fare con mister Bianchetti. Paceco, l'ho detto qualche secondo fa, una squadra che vive di riflesso Trapani, perché è come se fosse un quartiere di Trapani, ha una struttura in erba sintetica meravigliosa. Però è anche vero, sarà pronta eventualmente per il grande salto, secondo lei? Non si soffre troppo la realtà trapanese di una squadra che milita nei professionisti?
Lei che l'ha fatto il professionista? Ma dipende sempre dagli obiettivi che uno si prefigge, no? Perché se una piccola realtà ha la possibilità di andare su, non ci rinuncia, ci va. E poi il pubblico che manca però deve avere la potrebbe incidere? capacità, poi incide, cioè bisogna avere gli obiettivi come mi organizzo io come società, perché io posso salire Anche senza pubblico. fare un progetto giovane e alla fine se retrocedo non mi succede niente, e fatto così. Se invece io alzo la testa e voglio fare chissà che cosa, Rischia poi dopo alla lunga sono delle piazze che poi pagano e non possono arrivare mai in alto. Potrebbe essere un po' la favola come quello dello Scordia della scorsa stagione, direttore, secondo lei? Pacheco con grande entusiasmo raggiunge la Serie D e poi insomma le difficoltà che si sono palesate la scorsa stagione possono venire anche insomma, a creare danno e automaticamente anche per il Pacheco potrebbe esserci solo un'andata e ritorno, e non me ne vogliono chiaramente i tifosi trapanesi. Oddio, non conosco la realtà del Pacheco, dico, le difficoltà del salto di categoria le prova chiunque, però dico, chiaramente, ripeto, dipende dagli obiettivi della società, da cosa si vuol fare, dagli investimenti, certo. Ma anche dal conoscere determinate dinamiche, perché magari in Serie D potresti pure fare con giovani importanti, potreste fare pure bene. Ci sono tante realtà che in questo senso ci danno l'esempio. Bene, vedremo cosa succederà. Allora un in bocca al lupo alla squadra del Pacheco. Nel frattempo possono già partire le immagini del pareggio 2-2 tra Nissa e Mazara. Anche in questa occasione la Nissa sempre in vantaggio, ogni volta raggiunta da questo Mazara che sicuramente a questo punto con questo pareggio muove un po' la classifica, si rimane un po' al centro della classifica, salvezza quasi assicurata, non al 100% chiaramente, perché sia il Licata che il Mussomeli e il Campofranco tentano ancora di agganciare appunto queste due squadre per cercare di evitare insomma la lotteria dei play-out. Questo è il campo di Caltanissetta, mister, quello vecchio, perché loro giocano nel campo vecchio, nel famoso Palmintelli. Ha della pazzia questa cosa, non so se lei è qualche d'accordo. allenamento non si poteva giocare assolutamente. Ecco, possono continuare ancora le immagini di sottofondo, perché ci rendiamo conto che insomma giocare in quel campo, direttore, credo che sia una mezza follia. Però evidentemente loro forse il tifo è più vicino, il campo guardandolo dal punto di vista del terreno lascia proprio a desiderare. Sono questi anche molti campi che troviamo in eccellenza. Nel nostro girone non ce ne sono tantissimi, qualcuno c'è, sì. Qui bisognerebbe rientrare nel discorso dell'impiantistica sportiva. Lì a Caltanissetta c'è uno stadio che è bellissimo, che però è un peccato, inagibile, è un peccato. è inagibile. Hanno problemi per quanto riguarda i servizi, la tribuna come è stata costruita lascia un po' a desiderare, sì, questo è, sì, è un po' distante, sì, è un po' troppa impendenza, questo è vero, però rimane una struttura importante, soprattutto perché è un capoluogo di provincia. Certo, a maggior ragione. Poc'anzi con mister Bianchetti insomma si ricordavano quei momenti in cui lui si è trovato a Caltanissetta e ha detto bello chiaro e tondo, non c'erano le credenziali per poter sperare di farlo il campionato. Adesso c'è una fase di risalita con il presidente Ferrante, però le difficoltà sono considerevoli. Le difficoltà sono sempre di natura economica. Dalle notizie che ho io, la Nissa è una squadra tra l'altro anche molto giovane, sì, che si è approcciata neopromossa, sì, che si è approcciata a questa categoria, e il presidente Ferranti ha sempre detto che se non ci sono le condizioni, le possibilità meglio accontentarsi di quello lui non è il tipo che, cioè della serie non fa si il fa passo il più passo lungo. Esatto. Vabbè, questo è un plauso fondamentale. Possiamo rientrare in studio perché adesso ho da presentare le interviste legate appunto a questo incontro, grazie a Calcedonio Iacuzzo, le interviste che riguardano l'allenatore della Nissa Sferrazia ed il vice allenatore del Mazara. Risultato finale, vi ripeto, 2-2. Guardiamo le interviste. Sono abbastanza rammaricato perché i ragazzi sono scesi con l'impatto giusto,
per vincere la partita e prendere il bottino pieno, fare bottino pieno, però purtroppo poi sono tanti episodi che ci fanno cascare in degli errori, e magari non voglio parlare della terna arbitrale perché rientro dopo 3 giornate squalifiche, voglio evitare di parlare di queste vicende che magari nell'immagine si vedono, si evincono come sbagliamo noi, sbagliano un po' tutti. Però dico, ritornando alla gara, abbiamo fatto 2 bei gol, ci hanno raggiunto per ben 2 volte, una su una ripartenza, purtroppo c'è stato uno scivolone di, se non erro, Ciccio Italiano, e si sono trovati a tu per tu col portiere, e il secondo nei minuti finali, quando su un'azione hanno messo una palla sul secondo palo, penso in fuorigioco, e ci hanno riacciuffato sul 2 pari. E allora, diciamo che oggi ci siamo trovati male su questo campo, in quanto secondo me non è un campo per giocare a calcio. Anche diciamo che il gioco che noi attuiamo e che di solito facciamo non l'abbiamo potuto mettere in pratica, in quanto non ce l'ha permesso il campo. Poi anche gli avversari hanno giocato, diciamo, un calcio brutto, giocato sui palloni in avanti, e quindi diciamo che ci siamo trovati un po' in difficoltà su questo. Poi diciamo che sulle occasioni, diciamo che noi abbiamo creato le occasioni degli avversari, in quanto sia nel primo che nel secondo gol le colpe sono state nostre, anche se poi abbiamo fatto degli sbagli e potevamo prendere anche il secondo gol. Poi diciamo che abbiamo segnato su azione, diciamo, manovrata, e poi anche nel finale. Prima del gol, diciamo, che abbiamo fatto sul del 2-2, credo che ci sia un rigore da parte nostra che l'arbitro non ci ha dato, e questa, diciamo, è la mia disamina della partita. A proposito infatti dell'operato del direttore di gara, ci sono state diverse proteste da una parte e dall'altra nel corso dei 90 minuti. Beh, diciamo che il nostro laterale, la nostra punta avanzata, Papo Gomez, ha subito un sacco di falli che potevano essere di ben altra natura, credo, non solo di cartellini gialle, bensì di cartellini rossi. Quindi se l'arbitro ne usciva all'inizio qualcuno, io credo che cambiava la partita. Comunque ognuno tira acqua al proprio mulino, è normale. Eccoci rientrati in studio, abbiamo dunque parlato del girone A del campionato di eccellenza, adesso voltiamo pagina e parliamo del girone B. Però prima di andare con i risultati, la classifica e chiaramente i commenti legati a questo girone B di eccellenza, noi di Penalty abbiamo voluto dedicare l'apertura appunto del girone B con un omaggio al presidente onorario della città di Sant'Agata di Militello, che è scomparso in settimana. Parliamo di Filippo Miracola, che è stato sicuramente un personaggio molto conosciuto nell'ambito del calcio dilettantistico siciliano.
Si sono svolti al Duomo di Sant'Agata Militello i funerali di Filippo Miracola, storico dirigente del calcio dilettantistico siciliano, fondatore del Città di Sant'Agata, del quale ne era presidente onorario. Il presidentissimo, che lascia a 68 anni la moglie, i 2 figli e un nipotino, era ricoverato a Messina e da tempo non stava bene. Numerosissime ieri le persone che hanno voluto dare l'ultimo saluto al dirigente che ha dedicato una vita al pallone, insieme al compianto amico Saro Valore, rilanciando il calcio nel centro santagatese. In 2 parole viene veramente difficile esprimere il ricordo di una persona squisita, una persona che ha dato tutta la vita per il calcio, per fare divertire la gente e per divertirsi, ma direi una persona eccezionale, il classico personaggio di cui tutti noi vorremmo essere amici, una persona che non ha ricoperto mai ruoli istituzionali, ma sicuramente per il calcio era un'istituzione. Dunque, se uno deve pensare a Sant'Agata al pallone, viene in mente e subito viene il volto di Filippo Miracola. Sono qui veramente a titolo assolutamente personale, perché per me Filippo era più di un amico, era qualcosa di più, eravamo legati da un grande rapporto, da un grande affetto, da una grande vicinanza, da una grande solidarietà. E io ricordo sempre, lo dirò, la prima volta che ci siamo conosciuti. La prima volta che ci siamo conosciuti fu quando io mi candidai per la prima volta e venni a fare qui a Sant'Agata una riunione con le società dell'area del Barcellonese, e questo signore si alzò, parlò, fece tutta una serie di critiche. Poi io gli dissi: vabbè, io ho preso nota delle cose che hai detto, vedremo se le risolveremo. Poi lui mi venne a trovare e poi lì diventammo amici nel vero senso della parola. Mi venne a trovare e mi dice: lei è una persona di parola, sta mantenendo gli impegni. E da allora è nato questo rapporto, passammo dal lei al tu e siamo stati sempre vicini. Filippo era un grande appassionato, un grande amore per il mondo del calcio, per lo sport in genere, per la sua città, per la sua famiglia, per Sant'Agata. Era un uomo che metteva in tutte le cose che faceva grande passione e per questo le sue cose riuscivano bene. Ecco, io l'ho detto, dico che se avevo la possibilità di dire 2 parole lo dirò: la ricchezza di ogni uomo sta nel numero di amici che ha. Oggi mi sento più povero perché ho perso un grande amico. L'omaggio di penalty al presidente onorario della città di Sant'Agata, Filippo Miracola. Noi della redazione chiaramente ci uniamo alle condoglianze di tutto il mondo del calcio dilettantistico. Voltiamo pagina ancora una volta e lo facciamo con i risultati chiaramente di questo turno. Eccolo qua, il turno che si è giocato, l'11ª giornata di ritorno di oggi, 19 marzo 2017. Risultato a sorpresa: Ciriale batte Pedara San Pio X 1-0, Biancavilla batte Torre Grotta 3-0, Città di Sant'Agata batte Real Avola 2-1, Giarre batte Belpasso 3-1, Città di Scordia Milazzo 2-2, 3-2, chiedo scusa, il risultato è stato erroneamente scritto. Città di Rosolini 1-0, Pistolina perde in casa con il Palazzolo 6-2 ed infine Sporting Taormina batte Sporting Viagrande 1-0. Guardiamo anche la classifica che vede in testa ancora di più il Palazzolo con 56 punti, 52 il Pedara San Pio X insieme alla Ciriale, 50 punti il Città di Sant'Agata di Militello, 49 il Milazzo, 48 a questo punto il Città di Scordia, 40 lo Sporting Taormina, 37 Città di Rosolini e Biancavilla, con 36 punti il Giarre, con 34 il Real Avola, con 31 il Rocca di Caprileone, con 30 lo Sporting Viagrande, 17 Pistolina, 10 punti per il Belpasso ed infine chiude la classifica il Torre Grotta con 8 punti. Prima di commentare il tutto insieme ai nostri ospiti diamo anche sguardo al tabellino del prossimo turno che si giocherà
giocherà chiaramente domenica prossima, domenica 26 marzo, sarà la 12ª giornata di ritorno. Rocca di Capreleone, Pedara San Pio X, Biancavilla città di Rosolini, Giarre città di Scordia, città di Sant'Agata Belpasso, Milazzo Pistunina, Aciriale Realavola, Palazzolo Sporting Taormina ed infine Sporting Via Grande Torre Grotta. Allora, mister Bianchetti, iniziamo intanto dal risultato che nessuno si aspetta, nel senso che comunque grande forza alla Ciriale, però il Pedara San Pio X era sicuramente in una posizione molto positiva, veniva da una serie positiva, eppure perdendo questo big match probabilmente ha visto allontanarsi il Palazzolo. Che ne pensa di questo risultato un po' a sorpresa? Ma a sorpresa, io la partita non l'ho vista, però a sorpresa fino a un certo punto, nel senso siano due squadre molto vicine. Certo, sì. Poi le cronache dicono che la Ciriale ha una bella squadra, una squadra forte, almeno io, gli amici che ho che seguono queste categorie, mi dicono che la Ciriale è una delle, poteva essere una delle potenziali vincitrici. Anche se non ce l'ha fatta. E adesso dicono che il Palazzolo è la squadra più attrezzata. È attrezzata, però attenzione perché la squadra di Pitatella è una squadra che perde pochissime partite, questo big match averlo perso è un po' inaspettato, forse l'atmosfera che c'è a Ciriale in queste ultime settimane ha galvanizzato i giocatori e nel big match hanno dato forse più di quello che potevano dare anche nelle altre partite. Si può interpretare anche in questa maniera secondo lei? Bisogna vedere la partita per dare un giudizio. Questo è che è vero. Come si fa a dare un giudizio così? Probabilmente il Pedara ha perso magari forse l'ultima occasione, no? Sarà difficile recuperare per secondo me 4 punti. Anche perché il Palazzolo è fuori, poi mancano poche gare ormai. Sì, no? pochissime gare ormai. I giochi sembrerebbero fatti. Sembrano fatti, insomma. Quindi... Onore a Pippo Strano, sotto questo, che ha sfruttato Strano, questo big match a suo favore in questo caso. Strano è un allenatore esperto, conosce le categorie, a parte che è una persona seria e per bene. Quindi, è vero. Quindi merita, gli auguro di poterlo vincere il campionato. Vedremo cosa succederà, perché ancora qualche altra partita potrebbe far rimettere in gioco il tutto, però il calendario è molto a favore del Palazzolo, dico bene direttore? Sembrerebbe che forse sì, c'è alla fine lo striscione dell'ultimo chilometro per il Palazzolo, già forse fra meno di 2 o 3 partite. Con questi risultati di oggi sicuramente sono stati a favore del Palazzolo, quindi già era risaputo che il Palazzolo aveva un calendario abbastanza agevole, con questi risultati la strada si fa ancora più in discesa sicuramente. Merita secondo lei questa posizione il Palazzolo per il percorso che ha fatto, un po' zoppicante all'inizio e poi il grande balzo nel girone di ritorno con l'acquisto anche di qualche piccolo ulteriore tassello? Guarda, io dico che Aciriale, San Pio, Milazzo che abbiamo incontrato noi oggi e Palazzolo hanno degli organici per vincere, sì. per vincere il campionato. Se avessimo fatto questo pronostico 3-4 settimane prima, sinceramente penso che tutti quanti eravamo col forte dubbio su chi l'avesse spuntata. Se il Palazzolo però si trova a 56 punti prima in classifica, sicuramente lo sta facendo con grande merito. È molto meritato. Mattia, a Giarre insomma questa vittoria ha risollevato ancora di più la classifica, cercando di allontanarvi sempre più dalla zona bassa. Tu che hai avuto modo anche di giocare nei confronti di queste squadre, qualche chance, secondo te la San Pio con questa sconfitta può dare veramente addio ad un possibile primo posto finale? Guarda, al primo posto finale io credo, come abbiamo già detto, ha detto il mister, ha detto il direttore, il Palazzolo è una squadra abbastanza organizzata. Io ho giocato contro il Palazzolo, gioca a calcio. Gioca a pallone. Gioca a pallone, quindi merita la posizione al primo posto in classifica. Poi per quanto riguarda la San Pio posso dire che oggi, avendo visto la partita con la Ciriale, è stato un errore difensivo, un banale errore difensivo. Quindi può succedere. Può succedere. Può succedere. Quindi possiamo dire che comunque per la zona playoff ancora è tutto da dire. È tutto da dire anche perché adesso rientra alla grande lo Scordia, direttore, sì. Perché questa vittoria nei confronti del Milazzo per 3-2 ha riaperto questa quinta posizione per agganciare i playoff. Sino a un paio di mesi fa sembrava quasi impossibile per lo Scordia. Noi vi abbiamo seguito e devo dire che da un paio di mesi a questa parte, da quando c'è stato forse un cambio con qualche giocatore,
il passo è diventato importante, forse se ci si pensava prima, magari forse qualche altra posizione in più si poteva guadagnare, secondo lei? Bah, è chiaro che è facile a parole, così. certo. Intanto volevo dire che la vittoria di oggi contro una grande squadra che è il Milazzo, intanto non è stata una vittoria normale, perché fino all'88esimo perdevamo 2-1. E infatti per questo noi abbiamo il risultato fissato sul 2-2, perché evidentemente dopo è arrivato sul finire. Una vittoria, diciamo, folle. Sofferta? Sì, soffertissima. Sì, no, la classifica adesso lo scordiamo con 48, è un punto. Sì, perché la veniva portata in una maniera L'abbiamo diversa. fatto grazie al grandissimo orgoglio e alla grande personalità della nostra squadra, ma oggi grazie al pubblico che ci ha dato veramente una mano, vanno ringraziati di cuore. Ma cosa è mancato nella parte iniziale del campionato lo Scordia, secondo lei? Cioè c'è qualcosa che possa avere creato qualche problema? No, ma il calcio è uno sport dove tante componenti messe assieme si devono assimilare nella maniera giusta e si deve trovare il feeling giusto. Certo. Noi non avevamo una brutta squadra all'inizio del campionato nel modo più assoluto, anzi eravamo credo abbastanza competitivi, con non molto meno rispetto alle altre squadre. Però le componenti che dicevo prima, probabilmente messe assieme, non hanno prodotto il risultato che volevamo. Poi abbiamo fatto dei cambiamenti, ci sono stati degli ottimi risultati con questo gruppo, ci siamo veramente ritrovati subito dalla prima settimana. Insomma, ve la giocherete alla grande questa parte finale della stagione, tentando di rientrare nei playoff. Non vi tirerete indietro, eh? Ma nel modo più assoluto. Noi ci credevamo un mese fa, 2 mesi fa. Il presidente, adesso con questa vittoria ancora di più. Il presidente l'ha sempre detto, quindi figuriamoci oggi che siamo lì ad un punto dal Milazzo e a 2 dalla città di Sant'Agata, che tra l'altro sarà la prossima avversaria in casa, però dobbiamo pensare alla prossima giornata, che c'è una partita abbastanza piano, strada facendo si può forse raccogliere qualche successo. A proposito di successo, sentiamo un po' le interviste post gara del Palazzolo, che ha stracciato il Pisturina per 6-2. Abbiamo in condizioni differenti, diciamo un attimo difficoltose, abbiamo superato l'ennesima prova di maturità. È stata una partita, al di là del risultato, vera, giocata fino alla fine. Penso che il Pisturina non rispecchia la classifica attuale, ho visto una squadra vogliosa, ben messa in campo, e quindi è stata, ripeto, una partita vera. Abbiamo giocato bene, nonostante il campo abbiamo cercato di fare quello che sappiamo con palla a terra e siamo riusciti a trovare comunque il gol. L'importante era portare a casa i 3 punti e ci siamo riusciti, poi sono arrivati 2 gol, è sempre un piacere segnare, però non era importante portare a casa i 3 punti e metterci più 4 e domani aspettare gli altri risultati. Quando dimostri e palesi questa superiorità devi chiudere le partite, perché hai creato tantissimo. Poi ci sta che la partita, all'interno della partita ci siano tante piccole partite, ci sono stati 10 minuti blackout, sofferenza, rifiatamento, chiamalo come vuoi, e va bene così, perché poi alla fine, ripeto, in un campo del genere fare la qualità di gioco che abbiamo fatto noi, sono contento, perché ero preoccupato di questo. Palazzolo vincente per 6-2 nei confronti del Pisturina. Mister Bianchetti, a questo punto, lo abbiamo detto, ormai i giochi sembrerebbero fatti. Tra l'altro una squadra che un paio di anni fa era già stata in Serie D con alterne fortune. Ritornarci vuol dire adesso aver immagazzinato probabilmente qualche sbaglio e quindi con una nuova prospettiva, forse con una nuova voglia di fare un campionato un po' più tranquillo. Che dice? C'è l'esperienza vissuta, diciamo, poi la proprietà, no, è vicino anche a Siracusa, no? Quindi, fratello del presidente Coltiferro. Quindi
voglio dire, mettere Baiocco e questi due spagnoli, no? Significa avere le idee chiare, volevano vincere. Anche in prospettiva Serie D a questo punto, cioè uno deve guardare anche quello che verrà poi dopo la stagione prossima. Baiocco non lo so se ancora può fare. Ma a me mi dicono che Baiocco in allenamento fa delle cose pazzesche, in partita corre ancora, avrà pure 40 anni, però... Ma per giocare vuol dire che si allena bene. D'altra parte il fisico evidentemente è in perfetta forma sempre, no? Quindi Palazzolo dovrebbe vincere alla fine, È perché fatta. questo risultato di oggi della pedale ai cereali ha aperto, aperto ancora di più le possibilità. Va bene, allora volevo un attimo ritornare a Mattia perché voglio parlare del Giarre. È stata una vittoria facile contro una squadra, quella del Belpasso, che sta onorando il campionato, quindi insomma un ringraziamento va alla società che seppur in grande difficoltà non si è ritirata, quindi un merito va al presidente Minervini. Però è anche vero che la stagione del Belpasso inizialmente non era quella, poi dopo le cose sono cambiate. Sì. E voi in questo caso come stagione come vi potete ritenere? Soddisfatti? Noi abbiamo fatto un inizio di stagione migliore rispetto al girone di ritorno. Il girone di ritorno è successo qualcosa che ci ha fatto perdere qualche partita in più e quindi ci siamo ritrovati qualche settimana fa in una situazione un pochettino difficile. Però questa vittoria contro il Belpasso, che non è stata una vittoria facile, immagino, perché sono ragazzi che corrono, infatti. Però ci ha dato tanta fiducia, quindi adesso abbiamo una partita molto importante e difficile contro lo Scordia. Lo sappiamo che per loro è ancora più importante di quella di oggi. Per la zona salvezza, quindi è una partita abbastanza difficile. Poi avremo Pistunina e Torregrotta che comunque abbordabili. Chiamiamoli abbordabili, sicuramente, perché poi bisogna giocarle per vincere le partite. Quindi adesso dopo questa vittoria, questa settimana sicuramente ci alleneremo con la testa giusta e cercare di fare al meglio queste ultime 4 partite. Attenzione ai nostri ospiti, Mattia ha solo 20 anni ma già parla con un linguaggio in prospettiva importante. Dico bene, direttore? No, infatti parla con un linguaggio, dovremmo vedere un attimo di stare un po' attenti. È un po' cambiato il calcio, mister, no? Cioè, sentire parlare un ragazzo di 20 anni in questa maniera ci fa pensare che forse anche i giocatori sono cambiati notevolmente. Tante cose, no? Oggi con internet, con Facebook, il linguaggio cambia. È logico che cambia, si vedono tante cose che una volta non si vedevano. Si vedono anche tanti tatuaggi sotto questo punto di vista, che insomma i ragazzini dai 20 anni già si fanno. Tu sei tatuato? No, stranamente, forse passerà ancora qualche altro anno. Allora stiamo quasi per chiudere la prima parte della nostra trasmissione e voglio ricordare che adesso daremo la linea a Palermo, che seguirà il post gara Udinese-Palermo, e poi rientreremo in studio a partire dalle ore 21 sino alle 22 per parlare di promozione e di prima categoria. Voglio passare ai saluti, voglio intanto subito ringraziare il direttore Parisi, augurandolo a questo punto un proseguo di stagione interessante, stuzzicante, voglioso, perché inaspettatamente rientrare nel novero dei playoff, come ha detto bene lei qualche settimana fa, sembrava quasi impensabile. Questa vittoria vi ha ancora ulteriormente rilanciato. Siete a buon punto, mollare adesso è da folli. Ma assolutamente no, perché è quello che vogliamo, stiamo cercando di dare il massimo, perché è quello che vuole il nostro presidente, è quello che vogliamo tutti quanti noi. Vorrebbe ritornare in Serie D, secondo lei, il presidente? C'è mentalmente la voglia di rientrare in Serie D? La voglia è ovvio che c'è, ma non solo del presidente, da parte di tutti. Certo. Però è chiaro che per il dire e fare c'è una realtà che dobbiamo affrontare notevolmente. Mister Romano è pronto anche per accompagnarvi in questo viaggio anche di sogni? Il mister Romano purtroppo un paio di settimane fa ha avuto un'operazione, questo infortunio con la rottura del tendine d'Achille. Oggi era in panchina. Sicuramente ci ha dato una grossa mano pure lui, però devo dire che ci sta mancando durante la settimana. Immagino, perché poi alla fine durante la settimana bisogna costruire ancora di più la partita, anche se insomma il suo staff tecnico so che è all'avanguardia, quindi nel modo più assoluto, però non ci sono problemi. In tutte le guerre il condottiero deve essere davanti. D'altra parte Romano è stato un giocatore dalle 1000 battaglie, sicuramente un'operazione di questo genere insomma è necessario un piccolo decorso post operatorio, ma ritornerà pronto
guidare la squadra. Mi permetto di dire, nulla togliendo a tantissimi altri allenatori che sono davvero preparati, Romano è uno che con questa categoria ha veramente poco a che fare. Sappiamo, tra l'altro veniva da un'esperienza in Serie D con il Noto, un po' travagliata, certo. Quindi insomma probabilmente è anche la persona giusta, l'allenatore giusto per una piazza importante come Città di Scordia. Ma guarda, oggi c'erano allo stadio, c'erano non so se 1100 e per l'eccellenza sono anche parecchi. È vero che era ingresso gratuito, però abbiamo fatto un appello e il trasporto della città è stato davvero importante. La gente si è lasciata trascinare, vuol dire che nel DNA della città viene sentita. Benissimo, squadra. Allora in bocca al lupo per il proseguo della stagione, augurando chiaramente che Scordia possa ancora di nuovo ritornare in categorie che a questo punto devo dire gli appartengono notevolmente, quindi in bocca al lupo al Città di Scordia, un in bocca al lupo anche al Giarre, saranno 2 o 3 settimane importanti, quindi non mollate adesso, no. Impossibile mollare adesso. Tutta la cittadinanza vicina al progetto del Presidente, il campo un po' meno perché insomma ma abbiamo fatto qualcosina in più quest'anno per il campo, però c'è ancora da lavorare. C'è ancora da lavorare, speriamo bene. Voglio salutare e ringraziare la presenza anche di mister Bianchetti, come al solito puntuale, un in bocca al lupo anche per questa bella realtà che è il Catania 80, perché se ne parla tantissimo nella bella cittadina di Catania, sappiamo tutti che comunque lavorate in maniera professionale e qualche ragazzino viene anche pure fuori, con la soddisfazione da parte di chi vi segue quasi da bambini, da piccolissimi. Ragazzo da Lugano, con l'Under 21 adesso, Castagna, sì. Bene mister, allora la saluto, la ringrazio per la sua disponibilità, speriamo di riverla di nuovo presto qui a commentare anche questo calcio dilettantistico che le sta sicuramente un po' stretto per il suo curriculum. No, io l'ho fatto diciamo e lo gridiamo a Casarano, noi, però Casarano era tutta un'altra, perché loro sono giustamente contenti perché erano 1100, Casarano ne faceva 12.000. Quindi Casarano è già una piazza realtà che non poteva stare in quella categoria. Grazie alla mister Bianchetti, noi adesso ci fermiamo, diamo la linea a Palermo per il posticipo tra Udinese e Palermo, ci rivedremo di nuovo qui da Catania tra le 21 e le 22 per la seconda parte di Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Difendi, dribbla, attacca, manda a segno quella palla, fischio d'inizio, comincia il programma Penalty Play, ok, la curva salta, ole ole, accendi quella TV, ole ole, presenta Toto Ricci, ole ole, commenta il dopo incontro, ole ole, canale 78. Amici di Penalty, ben ritrovati ancora una volta su Gold 78, seconda parte, rientriamo dopo il posticipo tra Udinese e Palermo, seconda parte dedicata interamente al campionato di promozione e 4 gironi del campionato di prima categoria. Vado subito a presentare i miei compagni di viaggio per quanto riguarda questa seconda parte, il ritorno gratitissimo, era da parecchio tempo che non era qui ospite a Penalty, di mister Aldo Musumeci. Buonasera Aldo, ben trovato. Buonasera Ettore, buonasera a tutti gli spettatori. Allora Aldo, eccoti qui, abbiamo già subito invece svelato l'altro ospite, mentre ci sono, lo saluto a questo punto, Ignazio Refice, ben trovato Ignazio. Buonasera. Allora, buonasera. Grande partita oggi contro il Randazzo, È una partita difficile. Parliamo di prima categoria. Derby sono sempre derby. A Randazzo poi è molto sentito quello con Bronte. Sì, quante battaglie tu personalmente con il Randazzo? Sì, tantissime. Qualcuna. Tantissime. Allora Aldo Musumeci, quest'anno per scelta ancora una volta una stagione in stand-by, avevi iniziato nel settore del calcio dilettantistico, poi per scelta anche legata ad alcune tue attività lavorative, la voglia di fermarsi, ma il calcio giovanile è talmente pieno di passione, è talmente impegnativo che bisogna avere appunto la mente un po' sgombra per poter poi dopo dare la vera energia ai ragazzini che debbono seguirti. Sei d'accordo? Assolutamente sì, insomma comunque è sempre un impegno, richiede tempo, richiede applicazione, richiede dedizione, quindi comunque uno deve essere concentrato, deve essere il termometro in questo momento del calcio giovanile siciliano, in modo particolare quello legato alla provincia di Catania? Il livello si è assolutamente abbassato, abbiamo campionati regionali di livello medio-basso. Forse aperti un po' troppo a tutti? Sì, diciamo che appunto il livello decisamente tende ad abbassarsi
Io temo che se la Leonzio dovesse salire, e glielo auguriamo ovviamente, avendo 3 squadre nazionali nel giro di 50 km, credo che questo comporterà un ulteriore, un ulteriore abbassamento del livello, perché chiaramente tutti i giocatori migliori tenderanno ad accasarsi in queste realtà ovviamente professionistiche e andare a fare un campionato nazionale. Comunque, certo. Allora, parliamo del campionato di promozione, 4 gironi molto intensi, gironi che hanno sicuramente già delle fisionomie ben precise, con qualche squadra che sulla carta potrebbe anche già festeggiare tra qualche domenica la sospirata promozione in eccellenza. Iniziamo subito con il girone A del campionato di promozione, eccola qui la schermata, 11ª giornata, oggi festa del papà 19 marzo, Ravanusa batte Ares Menfi 3-1, Castellammare batte Campobello 1-0, Canicattì batte Camarat 3-0, Casteltermini batte Partinica Audace 3-2, Salemi batte Cinque Torri Trapani 2-0, Raffadali batte Gattopardo 4-0, pareggio tra Atletico Ribera e Libertas 2010 e pareggio anche tra Serra di Falco e Nuova Sancis per 0-0. Una classifica che vede ancora una volta in testa il Canicattì di Falsone, allunga poco o niente con i Raffadali, perché anche il Raffadali ha vinto contro il Gattopardo per 4-0. Classifica che vede appunto sempre la squadra di Falsone in testa con 67 punti, 61 il Raffadali, 53 la Libertas 2010, 48 punti per il Castellammare, 44 per la Nuova Sancis, 42 per l'Ares Menfi, con 35 punti l'Atletico Ribera, 33 per il Ravanusa, 32 per Partinica Audace e Salemi, 31 per il Campobella, 27 per il Camarat, 25 per il Serra di Falco, 19 per il Gattopardo, 16 punti per il Cinque Torri Trapani, chiude la classifica il Casteltermini con 14 punti. Sorge subito spontanea questa battuta e la voglio fare con mister Orefice, profondo conoscitore, devo dire, del campionato di promozione, che lo ha visto protagonista sia da giocatore che da allenatore. Il Canicattì ha già messo le bottiglie in frigo già da qualche settimana, però attenzione perché domenica prossima c'è il big match con i Raffadali, i punti in questo momento sono soltanto 6 e chissà, dopo questa partita probabilmente i giochi potrebbero essere già definiti. Il Canicattì ha dalla sua, l'avevamo detto qualche settimana fa, la tradizione e poi un organico di primo livello, un allenatore molto preparato, bravo e gioca con 2 risultati su 3, quindi insomma lo vedi fiducioso il cammino verso l'eccellenza per il penso che ha più pressione, ha più possibilità di sbagliare le partite, quindi sai, chi rincorre fa sempre un po' più fatica rispetto a chi ha magari dalla propria la tranquillità dei 6 punti e il fatto che comunque anche se finisca con un pareggio alla fine hanno messo l'ipoteca sul campionato. Quindi molto ottimismo nei confronti della squadra del presidente Giglia. Certo che pensare che il Canicattì sta costruendo pian pianino il grande ritorno in un calcio un po' più di eccellenza fa piacere. Canicattì che ha fatto a suo tempo, molto tempo fa, anche la mitica Serie C, pensando che anche Agrigento ha un rilancio ormai da qualche anno proprio con la squadra professionistica. Sì, io credo che già prendere un allenatore come Falsone, che è un allenatore che è importante per la categoria, che ha fatto sempre bene ad Enna, tanti anni fa anche con l'Atletico Catania, e chiaramente lo scorso anno volendo ha perso la finale playoff con il Real Avola, per cui quest'anno la squadra era già pronta per stravincerlo, tra virgolette, questo girone, no? Evidentemente c'è un progetto, c'è un'idea, c'è una possibilità comunque di voler investire, di voler fare bene, perché quando si investe così chiaramente si vuole salire, no? Quindi puntare i risultati sono quasi obbligatori. Esatto, poi concordo col mister sul fatto che chiaramente avendo 2 risultati su 3, scontro diretto in casa,
se tutto dovesse andare per il verso giusto non credo Ho sentito in settimana mister Falsone che chiaramente butta acqua sul fuoco, ovviamente. perché giustamente è così, no? Bisogna stare un po' sul chi va là, c'è il big match, ma si gioca in casa, e come hai detto bene tu Aldo, giocare in casa un big match con il pubblico che potrebbe già assaporare potenzialmente un piede in eccellenza sarà difficile per i Raffadali. Assolutamente, certo, poi è importante la gestione di queste partite durante la settimana, perché sono comunque partite difficili da gestire, perché non sai mai se la devi caricare, non la devi caricare, quindi è un po' complicato avere il termometro della squadra. È un po' difficilotto, no? Il mister Falsone è una persona molto esperta, ha tante esperienze, e poi in queste partite non bisogna quasi dire nulla, il calciatore la sente. Sono i giocatori che già sanno quello che debbono fare, si anche perché da soli, la rosa tra l'altro del Canicattì è zeppa di persone che hanno fatto partite anche molto più importanti di questa con i Raffadali. C'è l'abitudine alla gestione di questo tipo di partite. Ma lui è un tecnico assolutamente che per la categoria è un lusso, quindi non ci sono dubbi su questo. È vero. Passiamo adesso al girone B del campionato di promozione, anche lì insomma continua il duello a distanza, seppur distaccato solo di un punto, tra Cus Palermo e Villabate. Questa è la classifica, se magari dalla regia prima mi mandano i risultati ho la possibilità così di dare un quadro completo, risultati che hanno visto appunto il Cus Palermo vincente contro il Barcellona Pozzo di Gotto per 3-0, Città di Gangi batte Città di Casteldaccia 2-1, Monreale batte Futura 3-1, Geraci batte Acquedolcese 3-1, Sinagra batte Lascari 3-0, l'Iniziativa batte Nuova Città di Caccamo 2-1, Sant'Angiolese batte Real Finale 3-2 ed infine Villabate vincente nei confronti del Bolognetta fuori casa per 2-1. Vittoria dunque sia per il Cus Palermo che per il Villabate, quindi entrambe le squadre ancora sempre più pronte per il rush finale per la vittoria di questo girone B del campionato di promozione. Classifiche che comunque vede in testa il Cus Palermo seppur solo di un punto nei confronti del Villabate, 50 per il Caccamo, 49 per la Sant'Angiolese, 37 per il Monreale, 36 per il Geraci insieme al Barcellona Pozzo di Gotto, 32 punti per Real Finale, Futura e l'Iniziativa, 31 punti per il Sinagra, 27 per il Lascari, 26 per l'Acquedolcese, 24 per il Casteldaccia, 20 punti Città di Gangi ed infine chiude il Bolognetta con 12 punti. A dimostrazione che ogni partita è veramente sempre molto impegnativa, soprattutto nella parte finale di stagione, la vittoria del Villabate a Bolognetta è stata una vittoria sudata, 2-1, ma che comunque continua ancora a tenere in preallarme un Cus Palermo che comunque non molla e che vince ormai da tantissimo tempo. Il campionato lo vince qui in questo girone sicuramente chi sbaglia meno, hanno praticamente gli stessi punti. Qua è da considerare il fatto che poi ci siano i 10 punti di distacco tra chi arriva seconda e tutto il resto, per vedere poi lo svolgimento dei playoff. Cus Palermo che comunque, Aldo, è un Cus Palermo che ritorna a sperare nell'eccellenza che l'anno scorso insomma è stata un po' dilapidata con un girone di ritorno molto negativo. Adesso la squadra è affidata a colui che portò la squadra lo scorso anno in eccellenza, ovvero Ferrara, ex giocatore del Palermo. La squadra sta rispondendo alla grande, una realtà come il Cus Palermo che dispone di società, dirigenti, giocatori e struttura, e quando parlo di struttura parlo della struttura universitaria, è sicuramente ancora di più una forza per vincerlo questo girone, senza nulla togliere chiaramente al Villabate che comunque sta facendo una stagione meravigliosa. Assolutamente, queste sono tutte risorse importanti, no, per fare bene la struttura, l'organizzazione societaria, un tecnico che comunque ha fatto categorie importanti, quindi è chiaro che ci sono tutte le condizioni, però il girone è aperto, perché già se tu vedi il prossimo turno il Cus Palermo va a Caccamo, è una partita abbastanza complicata. Neopromossa che tenta l'aggancio dei playoff. Mentre il Villabate gioca in casa con Real Finale che non ha molto da chiedere a questo campionato, quindi potrebbe esserci il sorpasso, quindi diciamo ancora, sebbene ci siano tutte le condizioni per il Cus Palermo di fare bene, negli anni fanno bene, però io ancora non scriverei la parola fine su questo girone. Ci piace questo girone, sai perché Ignazio? Perché è la dimostrazione che comunque nel palermitano tutte le partite sono veramente battaglie, cioè nessuno molla.
Ma sì, ma poi quando ci sono questo genere di campionati così tirati punto a punto, è chiaro che tutti vogliono vincerlo, tutti ci provano, è normale, se tu hai la prima a 61, la seconda a 60, poi hanno fatto un po' il vuoto, sì, bisognerebbe certo. capire anche... Addirittura ci potrebbe anche uscire il non fare i playoff. Certo, infatti ponevo l'attenzione proprio su questo punto, perché la seconda ha già 60 punti e la terza ne ha 50, quindi 50. se si fermasse in questo momento passerebbe già direttamente alla finalissima, quindi, per poi essere ammessi in eccellenza. Si corre anche per questo risultato. Certo. Beh, anche in questo caso, come anche gli altri gironi, tutto questo lo vedremo già dalle prossime settimane, che saranno sicuramente decisive. Tra l'altro voglio ricordare che si giocherà domenica 29, poi si giocherà il 2 aprile, poi ci sarà il turno infrasettimanale il 5 aprile, perché non si giocherà per Pasqua, cioè il 16, ma non si giocherà soprattutto domenica 9 aprile. Passiamo adesso al girone C, il girone messinese, che noi insomma seguiamo con tantissimo interesse, perché sono molti insomma i tifosi che ci scrivono perché vogliono sentire da vicino il polso di questo girone importante. Questi i risultati dell'11ª giornata: Ionica batte Aci Sant'Antonio 3-0, Città di Messina batte Camaro 2-0, Real Aci Giardini Naxos 4-4, Merì batte Città di San Filippo del Mela 2-0, Messana batte Gescal 2-1, Calatabiano Messina Sud 0-0 ed infine San Biagio batte Real Rometta 2-1. Ha riposato il Terme Vigliadore perché, come tutti ben sanno, il Forza Calcio Messina è stato escluso dopo la quarta rinuncia. Guardiamo anche la classifica che vede in testa sempre il Camaro con 60 punti, che seppur perdendo lo scontro con il Città di Messina continua a rimanere sempre abbastanza lontano da un possibile ritorno in auge del Messana, che comunque con questa vittoria arriva a 53 insieme alla Ionica, 50 punti per il Città di Messina, 40 per il Calatabiano, 37 Terme Vigliadore, 33 il Real Aci, 29 per quanto riguarda il San Biagio, 28 per Merì, 26 Giardini Naxos con il Gescal, mentre 25 sono i punti della Città di San Filippo del Mela, 21 il Messina Sud, 20 punti per il Real Rometta ed infine l'Aci Sant'Antonio con 4 punti. Allora, diamo subito un commento su questo girone. Tra poco vedremo la partita importante vinta dal Città di Messina e subito dopo sentiremo l'allenatore del Città di Messina, un Santino Bellinvia, che si è messo un po' in gioco ritornando in quei campionati che lo hanno visto crescere, cioè la promozione. Lui che ha fatto insomma campionati di grande qualità sia in Serie D ma anche in eccellenza. Allora, parliamo con il nostro Aldo. Il girone di Messina è sempre un girone particolare, perché sono 4-5 le squadre che possono tentare di vincere, e il Camaro, grazie a un suo settore giovanile, ad una sua costruzione tecnica societaria di una certa qualità, sta raccogliendo i frutti di questa stagione. Che ne pensi? Penso di sì, poi c'è un distacco importante dalle due seconde, potrebbe probabilmente, anche se oggi non è andata bene, però credo che alla fine la spunterà. Poi diciamo che storicamente il Camaro è una società anche che, come giustamente dicevi tu, a livello giovanile ha fatto sempre bene. Ora io non conosco la rosa del Camaro, ma suppongo molti ragazzi giovani, molti ragazzi che provengono dal settore giovanile dello stesso Camaro. Esatto, perché comunque è una società che è storica da questo punto di vista. Comunque molti giocatori che hanno fatto queste categorie sono usciti da questo settore giovanile, quindi penso che possa alla fine spuntarla. Sì, credo di sì, anche comunque 7 punti sono tanti. Sono tanti, però è anche vero che le partite vanno sempre a diminuire, Ignazio, no? 7 punti, però le partite diminuiscono ogni sempre partita, di più. Il giorno di ritorno è una partita in meno, è quindi vero, si riduce il margine di errori. Città di Messina, che da quando ha preso in panchina Santino Bellinvia adesso ha raggiunto la semifinale di Coppa, che giocherà contro il Real Città di Paternò, ha battuto la capolista ed entra prepotentemente in una posizione importante dei playoff. Guarda, io conosco personalmente Santino e il suo modo di lavorare, è una persona molto seria, molto preparata, con questa categoria veramente c'entra molto poco, perché ha dimostrato di poter stare in Serie D, in eccellenza alla grande, in promozione. È chiaro che
forse il valore aggiunto. Potrebbe tentare l'aggancio al secondo posto, secondo te? Anche i punti sono soltanto 3 nei confronti del Messana e della Ionica. Io sono sempre convinto che alla fine, fino a quando la matematica non ti condanni a un risultato, la speranza deve essere l'ultima. Adesso c'è l'entusiasmo, avendo battuto anche la capolista. Il Camaro invece fa forza su questa piccola cantera. Mi piace il termine, è giusto, è il termine migliore, la cantera del ma sempre del stati Camaro. così, perché hanno sempre sfornato ottimi giocatori che poi vanno in giro per la Sicilia o anche fuori a fare campionati importanti di Serie D. È vero, è un po' triste vedere la Sant'Antonio a 4 punti. Guarda, sulla Sant'Antonio tra poco apriremo una parentesi. Lo sapevo. Perché d'altra parte non si può non parlare della Sant'Antonio, perché vedere quella una squadra realtà lì così, una realtà così comunque che ha sempre fatto fallimento bene. totale, dirigenziale, societario, di progetti che forse non ci sono mai stati, ma che quest'anno sono letteralmente esplosi in negativo. Poi purtroppo devo dire che appunto anche prima, no, nell'eccellenza parlavamo del Belpasso, la Sant'Antonio, vedere queste due realtà così vicine, comunque in queste condizioni fa pensare, fa pensare assolutamente. Ma questa è comunque la prova provata che non si improvvisa niente. Certo. Ormai è un dato di fatto, nel calcio dilettantistico si deve solo ed unicamente programmare inizialmente. Se non si programma con un budget ben preciso, attenzione, perché se non hai il budget ben preciso tu puoi fare insomma i castelli di sabbia poi alla fine. Deve essere chiaro fin dall'inizio con tutti, a partire dallo staff fino ad arrivare all'ultimo giocatore, e allora chi accetta quel tipo di discorso poi ti darà quello che ti deve dare. Altrimenti... Giusto, bravo Ignazio, mi piacciono le tue chiarezze. Guardiamoci questa bella vittoria della città di Messina nei confronti della capolista Camaro, vittoria netta 2-0. Squadra, cuore, polmoni e un pallone sono sufficienti questi ingredienti per guarnire una partita. È arrivato Tra due squadre Davide? che più che mai in questa città sono state simbolo di unione e rivalità. Chi con la storia, chi con l'ambizione, pian piano si è tracciato sempre più evidente un solco che segna il confine tra sogno e realtà. Per qualcuno questo confine è sempre meno marcato, per qualcun altro invece è ancora lecito sognare. Benvenuti amici sportivi dal campo Garda e Sport di Mili Marina, Claudio Costanzo per la Wii Sport a raccontarvi la 26ª giornata del campione di promozione siciliano. Il big match di giornata vede affrontarsi il Città di Messina che ospita la capolista Camaro. Clima delle grandi occasioni, quello che si respira al Garda e Sport di Mili Marina. Arbitra l'incontro il signor Davide Conti della sezione di Seregno, suoi assistenti Matteo Cardone e Silvestro Messina della sezione di Catania. Abbiamo visto tutti i protagonisti in campo e ora possiamo passare a raccontarvi del film della partita. La prima occasione di marca giallorossa con Alessandro che mette dentro, chiude la diagonale difensiva Mondello anticipando Silvestri. Ci proverà di lì a poco anche Cardia a liberarsi, è debole il suo tentativo, facile preda di San Matrice. Al 19esimo però cambia il risultato, calcio di punizione per il Città di Messina, si incarica della battuta Giuseppe Quintoni che va col mancino dentro e prende una parabola stranissima che si infrange all'incrocio dei pali. Città di Messina avanti grazie all'ex Igea Virtus, fantastica la sua parabola, il suo calcio alla Recoba che con l'ausilio anche di un forte vento diventa imparabile per San Matrice. Città di Messina in vantaggio, ancora un'occasione qui con Codagnone che mette dentro per Ginago che è troppo frettoloso a concludere in porta. Ci prova dall'altro lato il Camaro con questo calcio d'angolo invece di Mondello, la palla resta lì, ci prova Cappello ma Maisano riesce a negargli la gioia del gol al capitano neroverde. Città di Messina è però ancora un'occasione qui con Codagnone che si libera bene, prova a calciare, contrato il suo tentativo. Degli sviluppi lo stesso calcio d'angolo, alla battuta andrà ancora Peppe Quintoni, ex Cireale e Igea Virtus ancora una volta con una parabola magnifica, batte San Matrice, un effetto incredibile, doppietta di Quintoni che fa esplodere di gioia i suoi al 34esimo della prima frazione di gioco. Riapprezziamolo, il suo tiro carico di effetto, ancora una volta incerto San Matrice, Camaro sotto per 2-0, una formazione ultra offensiva quella di mister Furnari. Ci prova qui Brigandì ma è attento in uscita Maisano, in presa bassa a far sua la sfera, dall'altro lato l'incertezza di Arditi, Codagnone riesce a prendergli il tempo, a calciare verso la porta, potentissimo il suo destro ma non preciso, autore di un'ottima prova fin qui il classe 97 Codagnone. Qui prova a liberarsi all'altro lato al tiro Fabio Campo,
termina alto il suo tentativo, velletario anche quello di Bonamonte, di lì a poco Pico Dagnone prende il tempo a Munafò, entra in area ma riesce a rinvenire su di lui l'adattato difensore di mister Furnari. Qui ci prova anche il neoentrato La Rocca ad avventarsi su questo pallone vagante, ma ancora attento Maisano. Prova qui anche Princi dalla distanza, un po' appannata quest'oggi la formazione di mister Furnari. Qui Campo rinvia male il pallone sui piedi di Silvestri, che non ci pensa su 2 volte, calcia in porta. Terminerà su questo tentativo di Calogero la partita e il Città di Messina a portare a casa 3 punti importantissimi per il morale di questa squadra, che ora potrà vivere un finale di stagione infuocato. La sconfitta non pesa più di tanto al Camaro e comunque mantiene un distacco più che abbondante per il finale di stagione. Penalty scende in campo. Risultati, classifiche, commenti, ospiti, interviste sul calcio dilettantistico siciliano. Un format esclusivo di Play Village. Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Conduce Ettore Tortorici. Il sogno della Città di Messina, che con Santino Bellenvia insomma sicuramente sta per abbracciare il sogno anche dei playoff. È già nei playoff, ma chissà, forse anche tra qualche settimana con qualche posizione ancora più importante. E abbiamo proprio Santino Bellenvia in questo momento collegato con noi telefonicamente. Pronto Santino? Pronto? Mi senti Santino? Sì, perfetto. Allora intanto buonasera e complimenti. Tu lo sai, io faccio un po' il tifo per te, non me ne vogliono gli altri allenatori perché conosco il tuo percorso, le tue qualità tecniche e umane e so che il fatto che tu sei asceso di categoria ti fa onore e dimostra la qualità tecnica del tuo bagaglio, perché con questo Città di Messina stai insomma per raggiungere una posizione importante nei playoff. Una vittoria credo anche abbastanza meritata nei confronti del Camaro. A questo punto cosa bolle in pentola per te? Intanto buonasera a tutti, grazie per i complimenti. Niente, è stata una partita importante, preparata bene da tutti i ragazzi, società e staff tecnico. Ci davamo tanto perché si incontrava la capolista, la squadra che ha fatto il vuoto alle sue spalle. Siamo stati bravi, è stata una partita importante e secondo me una partita anche di categoria superiore per il livello agonistico e il livello di come stare in campo sia da una parte che dall'altra. Vittoria importante che ci fa rimanere attaccati a quel treno dove Ionica, Messana e noi stiamo inseguendo fino all'ultima giornata. Messana e Ionica che in questo momento sono al secondo posto, 3 punti soltanto vi separano appunto da questo duo. Io non credo che ci siano questi 3 punti di differenza, pertanto tutto è ancora assolutamente aperto. Ma sì, sicuramente. Negli scontri diretti ci sono stati 3 pari, 2 con la Ionica, 1 con la Messana che ancora dobbiamo incontrare. Da premettere che la Messana ancora deve osservare il suo turno di riposo, quindi sulla carta potremmo anche approfittarne. Vediamo, rimangono 4 giornate alla fine e per me, come ho detto anche ai ragazzi, sono 4 finali da dover poter raccogliere il massimo ogni settimana. Hai parlato di 4 finali, però è anche vero che adesso ti giocherai una semifinale di Coppa Italia di promozione che potrebbe darti anche un'ulteriore possibilità per raggiungere l'eccellenza anche senza i playoff. Sì, ahimè, incontriamo una squadra importante, il Real Città di Paternò è secondo me una delle squadre più importanti, c'è anche nel proprio girone di promozione insieme al Città di Ragusa e l'Atletico Catania. Quindi il sorteggio è andato un po' così come Barcellona-Juventus. Vabbè, le partite bisogna vincerle poi per vincere la Coppa. Bisogna incontrare tutti, se devi centrare l'obiettivo importante, prima o poi devi incontrare tutte le squadre. Quindi venga anche in Real Città di Paternò e vedremo cosa succederà. Prepariamo poi con i tempi giusti. Allora, 2 domande per poi congedarti. Settimana prossima giocate contro il Real Rometta, partita un po' abbordabile, senza nulla togliere alla squadra del Rometta, però credo che sia abbondantemente alla vostra portata. Sai, tutte le partite sono difficili. Noi siamo riusciti, fra virgolette, io ho fatto solo una sconfitta da quando siedo sulla panchina del Città di Messina, siamo riusciti a perdere a San Biagio
prendere 3 gol. Il nostro tabellino, noi siamo una delle migliori difese di tutti i gironi, sia di promozione che di eccellenza, abbiamo preso solo 12 gol. Sai, 3 li abbiamo presi nella partita che magari non ci aspettavamo. Beh, succede in un percorso lungo e difficile e tortuoso. Cioè, tutti gli avversari sono avversari che giocheranno poi una partita importante contro una società, contro noi Città di Messina, che magari è una società. Certo. L'ultima battuta è proprio sul Camaro invece, Santino, perché questo Camaro indubbiamente ha fatto un campionato meraviglioso, nulla da dire, io credo che sia ampiamente meritato questo primo posto e probabilmente già dalla prossima stagione hanno già un'intelaiatura pronta. Ma sì, il Camaro ha meritato, perché ormai lo metto dentro nel salto di categoria. Ha meritato perché veniva da 8 vittorie consecutive, è una società importante che negli anni ha lavorato tanto e bene per il settore giovanile, quindi ha giocatori già di categoria superiori che possono benissimo fare l'eccellenza, quindi si troveranno in una categoria che loro non avranno nessun problema a poter disputare al miglior nel miglior modo possibile. Perfetto, allora Santino io ti ringrazio, ti auguro il buon proseguo di stagione e speriamo di rivederci presto, magari con un sogno eccellente, pieno di eccellenza. Grazie a tutti voi, speriamo alla fine di riuscirci. Benissimo, grazie a Santino Bellinvia, allenatore della Città di Messina, che come abbiamo detto ha battuto il Camaro in questo turno, avvicinando sempre di più la vetta e agganciando sempre di più anche la posizione dei playoff, anche se in questo momento un gradino inferiore rispetto a Messana e Ionica, ma solo in classifica. Voglio subito salutare l'arrivo anche del nostro ospite, Davide Santonocito, manager sportivo, tra l'altro organizzatore di un torneo giovanile importantissimo che si chiama Etna Sud. Ci sarà la 4ª edizione quest'anno, giusto? Sì, mancano 3 settimane. Quindi sei in piena... Sì, capelli dritti. Bagarre, in piena bagarre. Parleremo di questo torneo, chiedo scusa, ma parleremo anche di un convegno che si chiama La mente è una cosa meravigliosa. Tra poco avremo un servizio che ce lo annuncia, ma poi voglio anche coinvolgere i presenti, perché insomma Aldo, oltre ad essere un allenatore, è uno psicologo e insomma l'esperienza calcistica, tecnica e umanitaria di Ignazio troverà sicuramente la giusta adesione a questo progetto che si è svolto a Belpasso. Sì, all'Istituto Industriale di Belpasso. Perfetto. Allora, tra poco parleremo di questo, però prima chiudiamo il discorso di promozione con i risultati del girone D. Anche in questa occasione parliamo dell'11ª giornata di ritorno, guardiamo il tabellino, eccolo qui. Atletico Catania batte Megara Augusta 1-0, D'Agata batte Città di Mascalucia 3-0. Aquile Calatine battono Marina di Ragusa 3-2, Real Città di Paternò vince contro la Rinascita Netina per 3-2, Città di Catania Santa Croce 0-0, Città di Ragusa batte Sporting Eubea 3-1 ed infine Sporting Trecastagni batte Calcio Vittoria per 3-2. Anche in questa occasione insomma il Città di Ragusa continua ad essere leader indiscussa di questa categoria per quanto riguarda il girone D. Guardiamo la classifica, anche se ancora c'è da recuperare una partita, qualche altro scontro diretto che potrebbe anche in un certo senso rivoluzionare la zona alta appunto di questo girone D del campionato di promozione. Classifica 11ª giornata, Città di Ragusa con 62 punti, Real Città di Paternò con 59, 58 l'Atletico Catania, 50 punti per il Santa Croce, 42 per le Aquile Calatine, 39 Real Siracusa Belvedere, Sporting Eubea e Sporting Trecastagni con 38 punti, Calcio Vittoria con 36, 34 per il Marina di Ragusa, 31 per il Megara Augusta, 29 per il D'Agata, 22 per il Città di Catania, 16 punti per la Rinascita Netina ed infine 9 punti per il Città di Mascalucia. Voglio fare un giro con i nostri ospiti perché voglio anche un po' sondare il loro parere su questo terzetto che ormai da parecchi mesi è nelle zone altissime di questo girone D del campionato di promozione. Inizio con Aldo Musumeci, Città di Ragusa che
ha una voglia matta di ritornare in un calcio che gli appartiene, no? Insomma, Ragusa, capoluogo di provincia, per molti anni in situazioni un po' ambigue, quest'anno potrebbe essere l'anno buono, Aldo? Potrebbe, anche se comunque... Perché questo potrebbe? Perché comunque ci sono il Città di Paternò e l'Atletico Catania che chiaramente sono lì, quindi poi l'Atletico Catania è una corazzata veramente, cioè, ha preso la corona, quindi sì. vogliono fare sul serio, poi c'è Proto come presidente. Quindi... Proto presidente, parlo di Messina, ma parlo loro con Davide, no? Che è molto vicino alla dirigenza del Messina, fa parte proprio dello staff dirigenziale. Non voglio parlare di calcio professionistico, parlo invece di calcio dilettantistico. L'Atletico Catania che con questa vittoria fuori casa contro l'Augusta insomma sta cercando a denti stretti di non mollare la testa, tra l'altro recupererà la partita contro il Città di Ragusa, pertanto che cosa succede se per caso l'Atletico... Succede che mercoledì si il campionato, chi vince vince il campionato. Probabilmente sì, a questo chi punto. Vince vince il campionato a 4 partite e poi alla fine con gare, il calcio è strano, però poi gare abbordabili, sì. Mercoledì chi vince ha vinto il campionato, secondo me il Paternò punta più sulla Coppa. Potenzialmente, anche se giocherà contro il Città di Messina, sì. Di Bellinvia, e dovrà sudarsela la girone partita. D, comunque quest'anno le prime 3 sono più forti delle 3 del girone C. Probabilmente. Sulla carta. Sulla carta. È interessante che la partita, il fatto che in un campionato dilettantistico, Città di Ragusa, Atletico Catania, una partita viene ripetuta per una prova televisiva. Sì, questo ha del pazzesco. Questa è una cosa incredibile. Io non lo condivido. Io non lo condivido. Però attenzione, l'errore tecnico è vero. Sì, certo. Era presente, però attenzione, sì, l'errore tecnico però è interessante non lo il fatto... discute nessuno. No, assolutamente. Però la prova televisiva nel calcio dilettantistico è sbagliata. Aggiungo una cosa, sì? La prova televisiva nei campionati dilettantistici non è ammessa. Non è ammessa, per questo insomma mi è sembrato un po' strano questa però, cosa. Perché questa partita viene ripetuta ovviamente. Attenzione, non voglio con questo parlare male dell'Atletico, poi ci mancherebbe, però è anche vero che una prova televisiva nel calcio dilettantistico uccide il calcio dilettantistico. Però un errore del genere cambia i sorti di un campionato. Però è calcio dilettantissimo. Tanti campionati vengono falsati da errori arbitrali, dico. Quindi, però dico non è. Però dico una cosa, il regolamento è chiaro. Sì. Però ti dico una cosa. Quel giorno c'erano tante telecamere, tante TV che riprendevano la gara. Allora, puoi riprendere la gara ma non puoi ammettere la prova televisiva. Secondo me è un controsenso, no, nel caso, ma è un controsenso. Sì. Sempre. Allora non accetti le telecamere in campo. Questo è... Quindi nessuno può vedere i risultati. In questo caso la federazione, Ignazio, non so se sei d'accordo, in questo caso la federazione deve prendere una decisione ben precisa già a partire dalla prossima stagione. O tutti con le telecamere o senza telecamere. Oppure se c'è la telecamera ammetti la prova televisiva. In quel caso c'erano 4 telecamere. Insomma, è un po' ingarbugliato. Io credo che diventa... Scusami, no, io credo che l'eccezione sia stata ammessa per l'importanza della partita in sé, non l'importanza estrinseca, perché significava decidere veramente le sorti di un campionato con un errore clamoroso. Sì, assolutamente sì. È vero, e quindi il giudice sportivo, può anche succedere. Secondo me, ha deciso secondo una norma di buonsenso e non sul regolamento. Con buon senso. Abbiamo delle immagini di sottofondo sul Real Città di Paternò, perché proprio su questa squadra che a questo punto si giocherà la semifinale di Coppa, questo rush finale di campionato, sicuramente ha una squadra di grande qualità tecnica e probabilmente è sulla stessa linea anche del Città di Ragusa e anche dell'Atletico Catania. Noi ci abbiamo fatto un amichevole in precampionato e già la squadra si vedeva che era una squadra di spessore. Però attenzione, si rischia che almeno una delle tre probabilmente non andrà in eccellenza, no? Probabilmente, non è escluso, anche se c'è il gioco della Coppa Italia. Se Ragusa vince, Coppa Italia, Paternò, l'Atletico vince playoff, sì, troppo facile però, voglio dire. Troppi incastri di risultati, ragazzi, voi che fate il calcio mi dite sempre che le partite però sulla carta queste hanno delle rose, queste squadre. Questa è la dimostrazione che questo girone D, come è stato detto, effettivamente è una squadra superiore a tanti altri. Però io penso che vero è che la qualità individuale in questi gironi, in questo nostro girone, è superiore rispetto all'altro. Sì, ma infatti l'aveva detto. Ma la qualità di gioco Davide. io sarei invece un tantino più perplesso, nel senso che secondo me nel gioco messinese la qualità del gioco, quindi dell'organizzazione,
è più curata rispetto al nostro giro. Mi sa che hai detto una cosa giusta, è più curata, forse c'è più grinta, determinazione nel giovedì, un po' meno tecnica. Io parlo proprio di organizzazione tattica in senso stretto. Però forse manca il carbonato del Paternò, il corona dell'Atletico, che ti fa la differenza in un momento in cui fa gol. Sì. Una cosa è certa, è bello, questo campionato in promozione è bello. Forse anche più dell'eccellenza quest'anno mi sa di sì. Però una squadra che prende 12 gol solo appena, Esatto. io ci starei attento, magari per le partite, io ne ho vinto uno di campionato vincendo 17. Anche l'Atletico ne ha prese 12. Io ne ho vinto uno di campionato vincendo 17 partite 1-0, quindi insomma, poi fa la differenza proprio quello. Insomma, il progetto del Real Città di Paternò è un progetto importante proprio perché è un progetto che il Presidente ha costruito già da qualche anno e probabilmente quest'anno potrebbe anche raggiungere i suoi frutti. Adesso parliamo di questo convegno che si è svolto a Belpasso, dove appunto il nostro ospite Davide Santonocito è stato uno dei relatori. Si è parlato della mente come qualcosa di meraviglioso e su questo concordiamo tutti. Guardiamo il servizio realizzato da IVI TV. Si è svolta stamattina presso l'Istituto Superiore Ferraris di Belpasso la conferenza denominata La mente è una cosa meravigliosa. Ad intervenire diverse rappresentanze, il dottor Francesco Giordano nel ruolo di mental coach, il sindaco Carlo Caputo, l'organizzatore dottor Davide Santonocito, promotore inoltre del torneo internazionale Etna Sud Memorial Gioacchino Russo Morosoli, con la partecipazione di Antonio More, promotore anch'esso e collaboratore del torneo. L'intento è quello di condividere l'esperienza del torneo, l'esperienza delle persone che gravitano intorno al torneo con questi ragazzi, perché reputiamo che le sfide sono fatte per essere vinte, ma sono fatte anche per essere condivise e raccontate a ragazzi e adolescenti che si apprestano a fare una scelta nella vita, che può essere l'università o il lavoro. Allora, io ho sposato e sono qui anche nonostante abbia altri impegni, proprio perché per me è fondamentale trasferire valori positivi ai ragazzi d'oggi. E sono contenta che Santonocito abbia pensato a fare questo incontro all'interno di una scuola superiore, perché per me è il momento giusto e l'ambito giusto. Intanto imparare a usare la mente nella maniera giusta. Quello che noi cerchiamo di dare oggi e che cercano di fare i mental coach è cercare di estrapolare il potenziale di ognuno di questi ragazzi. Questi sono incontri che secondo me hanno una valenza molto ma molto positiva, perché informare i ragazzi di tutto ciò che c'è intorno, ad esempio in una preparazione anche dal punto di vista alimentare, penso che è necessario affinché, specialmente per chi vuole fare sport, le notizie che vengono date possono essere fatte proprie e quindi poi comportarsi di conseguenza. Penso che la vita sia fatta di scommesse, no? Il piacere della vita è anche scommettersi e quindi uscire un po' da quelli che sono gli schemi che possono essere classici, comodi, allietanti spesso, però che sono un po' un segno di pigrizia. La mia amministrazione fin dall'inizio si è scommessa in maniera importante. Giovinezza, giovane età non vuol dire sicuramente buona amministrazione, ma è già una sfida e un buon punto di partenza. Penalty scende in campo. Ogni domenica in diretta televisiva dalle 19 alle 21 su Gold 78. Risultati, classifiche, commenti, ospiti, interviste sul calcio dilettantistico siciliano. Un format esclusivo di Play Village. Penalty, tutto il calcio di cui il calcio vero non parla mai. Conduce Ettore Tortorici. Eccoci rientrati in studio. La mente è una cosa meravigliosa, un dibattito importante. E cioè? Quando vincere o perdere dipende solo da te. Ah, bella questa situazione, ma dipende da chi? Da noi giovani? Noi da giovani te si fa per dire... persona. Da te persona. Non penso noi giovani, noi ragazzi, i ragazzi, no? Da te ragazzo. Da me ragazzi. Giocatori, bambini che fanno chiaramente del calcio anche un loro modo di vivere. Generale, noi volevamo condividere un'esperienza con questi ragazzi. Sì. Terzo, quarto e quinto anno, secondo me, ma penso che era l'età in cui cominci a scegliere l'università o il lavoro piuttosto che la carriera militare. Allora un convegno del genere serviva a stimolare, a condividere delle esperienze. È venuta Teresa, Chiara, ha condiviso l'esperienza forte di Catania, che lei sta facendo adesso con la federazione, esperienza fortissima. E Francesco Russo Morosoli, esperienza della funivia dell'Etna, qualcosa di folle, no? Una struttura sull'Etna sempre attiva.
e l'esperienza anche del torneo. Il sindaco Caputo, che a Belpasso sta facendo cose importanti. Sposa il calcio e mi dai un gancio, perché Belpasso ospiterà la 4ª edizione del Penalty Awards giorno 12 di giugno presso il teatro Nino Martoglio proprio di Belpasso, perché il sindaco Caputo ha voluto assolutamente, fortemente questo evento che racchiude il gota del calcio dilettantissimo, come tu ben sai. E quindi dicevo, dare a questi ragazzi degli stimoli, Sì. a volte sembrano cose normali, ma che i ragazzi oggi hanno perso. Stimoli che hanno perso, secondo te, psicologo, allenatore Aldo Musumeci, lo hanno perso questo stimolo? Beh, diciamo che sicuramente quei 15enni, 16enni di oggi sono molto più piatti, un po' più poveri. Hanno altre cose da fare? Sì, ma sono un po' più poveri, li trovo decisamente più poveri rispetto a quelli di un tempo, quindi da questo punto di vista comunque nutrire, stimolare, credo che sia un aspetto importante. Purtroppo la realtà è questa. La realtà è questa e bisogna fare i conti con questo. Questo tipo di lettura è una lettura che trovo assolutamente corretta. Assolutamente. Perché servono per confrontarsi, no? Ma io credo fondamentalmente che loro appunto vadano molto nutriti, perché oggi sono veramente proprio poveri, un po' anaffettivi, un po' attaccati a cose che poi alla fine... Ignazio, bisogna nutrire, ma non soltanto a parole e non soltanto dal punto di vista tecnico, il bagaglio di un giovane, bisogna nutrirlo anche di argomentazioni forse un po' più importanti? Spesso dimentichiamo che allenare lo si fa nelle categorie dove i giovani diventano meno giovani, mentre la parola più corretta che ci hanno insegnato al corso era educatore. Quindi, sì. Forse noi perdiamo di vista questo termine nei primi anni di vita del piccolo calciatore. Invece dobbiamo metterlo sempre come prima posizione sempre davanti, perché poi le statistiche sono impietose, un giovane ogni 10.000 va nei professionisti, e quindi cifre impietose. Che ben abbiamo già la risposta. Che ben vengano questo genere complimenti quindi a Davide per questa iniziativa. Dico una cosa in più, noi nel direttivo AIAC, dove io faccio parte, abbiamo inserito quest'anno nel direttivo la dottoressa Currieri, che è una psicopedagogista che sta organizzando a Catania un convegno del genere di carattere internazionale. E questo servirà tu tantissimo. Considera, io so questa cosa, la conferenza è stata fatta perché appunto volevamo condividere delle esperienze, partendo dal torneo che ancora oggi è una cosa folle per come è cresciuto il torneo, non abbiamo una rete turistica. Dove raccoglierete veramente tanti giovani. Oltre che ci sono 7 nazioni dentro. Però volevamo condividere e far passare il messaggio che il torneo non è solo un torneo. Parliamo anche di altre cose più importanti. Quindi parliamo di divertimento. Parliamo di divertimento, dai, anche non soltanto dal punto di vista tecnico. Certo, poi dopo la qualità tecnica del torneo fa piacere, perché si assiste a delle belle partite. Io penso che se c'è il fiore sboccia. Bravo, bravo. Allora, voglio parlare di prima categoria perché poi voglio fare un approfondimento anche del torneo Etna Sud che partirà tra 3 settimane. Parlo subito di prima categoria con il girone A, abbiamo la schermata anche dei risultati e poi dopo vedremo anche la classifica. Empedoclina batte Ribera 1954 per 3-0, Città di Carini, Città di Cinisi 2-2, Sciacca batte Città di Giuliana 6-1, Balestrate batte Don Bosco Partinico Bortra 2-0, Fulgatore batte Strasatti 2-1, Altafonte batte Nuova Sportiva del Golfo 3-0 ed infine Libertas Marsala Real Unione 0-0. In classifica con questa sconfitta la Nuova Sportiva del Golfo un po' riapre la bagarre per il primo posto, perché l'Altofonte, insomma, battendola nello scontro diretto ha accorciato la distanza, quindi Nuova Sportiva del Golfo con 58, 57 Altofonte, 52 Fulgatore, 45 Sciacca, Calcio Ribera 1954 con 38 punti, 32 Città di Cinisi, 29 il Balestrate, insieme poi all'Empedoclina che ne ha 28, 22 per Città di Carini e Don Bosco Partinico Bortra, 21 per Real Unione, 16 per lo Strasatti, 12 per il Città di Giuliana e 11 punti per la Libertas Marsala. Uno scontro diretto che insomma ha riaperto la bagarre per il primo posto, vedremo cosa succederà già a partire dalla prossima settimana, ricordo che si giocherà domenica 26 marzo.
Voglio passare subito al girone D, perché è un girone D importante in quanto la Paternese allunga e probabilmente potrebbe avere già chiuso il discorso del primo posto. I risultati sono i seguenti: Città di Villafranca batte Atletico Francavilla 2-1, Valdinisi batte Atletico Messina 2-0, Paternese batte F24 Messina 6-1, Libertas Acireal batte Robur 2-1, Russo Sebastiano pareggia in casa con l'Atletico Fiumefreddo 1-1, vittoria del Pompei nello scontro contro il Sant'Alessio per 3-2 ed infine Piedimonte Etneo e Sporting Club Messina 2-2. Ho detto bene, la Paternese con questa vittoria allunga, soprattutto perché insomma il Russo Sebastiano pareggia in casa con l'Atletico Fiumefreddo. Una battuta veloce su questo girone, perché poi voglio parlare del trofeo Etna Sud, la voglio fare con Ignazio Refice, che conosce un po' la realtà di Fiumefreddo, di quella zona, che lo ha visto anche protagonista in scontri diretti, no? Fiumefreddo ancora una volta grande partenza, possibilità di stravincerlo questo girone, e poi alla fine una squadra di Paternò l'ha superata, ben fatta, con un obiettivo importante. Obiettivi importanti, giocatori importanti, hanno cambiato poco, hanno un allenatore giovane ma bravo, Turi Palumbo, sì? con il quale siamo stati compagni di squadra qualche Insomma, Paternò che vuole ritornare a essere competitivo. Fa molto piacere per Salvo, è un ragazzo, un bravissimo ragazzo. Non è mai facile per nessuno, tu costruisci le squadre e poi... Attenzione, erano partite ad handicap nei confronti dell'Atletico giocare, Fiumefreddo. Le partite vanno sempre giocate. Insomma. Certo. Per Fiumefreddo comunque c'è un allenatore importante, Pennisi, è certo, uno che anni fa ha fatto benissimo a Fiumefreddo. Ma c'è stato un momento in cui la squadra era allungata in classifica, squadra. Adesso ha perso punti importanti. Dopo l'ospitata del presidente evidentemente non gli abbiamo portato fortuna. Comunque sono contento risultati. perché non sapevo che la Paternese fosse allenata da Turi Palumbo. Io ho fatto il corso con Turi e lo ricordo come un ragazzo proprio bravissimo, quindi sono molto contento. Siamo contenti soprattutto per Paternò, che insomma riabbraccerebbe un'altra squadra, a parte il Real Paternò appunto di Mazzabuto. Parliamo del torneo Etna Sud, possono già partire in sottofondo le immagini della scorsa edizione, che ha avuto un successo incredibile, moltissime squadre, tra l'altro il Catania nei giovanissimi e il Palermo negli allievi sono stati trionfatori, quindi ha trionfato il calcio siciliano in un torneo internazionale. Sarà anche così quest'anno? Non lo so, perché gli allievi quest'anno il torneo alza ancora il livello, considera che noi avremo il Deportivo La Corugna. Addirittura. Krasnodar, avrete un'altra cantera allora. Sì, un'altra cantera che nella zona galiziana sta facendo benissimo, IFK Göteborg, il Krasnodar, l'Adenac dall'Olanda, quindi il livello si è alzato e il Palermo o il Catania avranno pane per i loro denti. Bene, quante sono state fino adesso le difficoltà nell'organizzare un torneo così internazionale e così importante, perché si è già ritagliato una fetta sicuramente di grande rilevanza nel bacino del Mediterraneo? Il torneo è ben considerato. Ovunque vai, basta dice torneo internazionale, la gente dice ecco il torneo che. Sì. Difficoltà tante, perché devi lottare anche contro chi vorrebbe non più che il torneo si facesse, e invece... perché credo che sia l'unico torneo, e chiunque lo dico resta sconvolto, che non è fatto per business. È un torneo dove noi investiamo tutto quello che c'è da investire. Le amministrazioni vi danno una mano però, dai, logistica. È già un buon no, c'è una grande mano, noi non guadagniamo nulla dal torneo. Dove si giocherà? Ma il territorio guadagna tantissimo. Daniele, mio cugino, magari lo chiamo chiedo dopo. scusa. No, Davide, dove si giocheranno le partite? Belpasso, Mascaucia, a Torre del Grifo, qualche puntata del Castagno, Biancavilla, ma il grosso è lì. Bene. Belpasso e Torre del Grifo. Benissimo, quindi insomma una passerella avremo quest'anno 7 nazioni, si aggiungono i maltesi e i romeni col Brasov, che è la sua Serie B romena. Sì. Quindi è un torneo che abbraccia a poco sempre più squadre europee. Sono partiti da 2 nazioni a 7 nazioni. Per l'anno prossimo abbiamo già delle idee. Quanto potrà essere competitiva la troupe siciliana? Allora guarda, il Palermo quest'anno è fortissimo, ha battuto la Roma nel Girone Under 17, sono primi e secondo me da suddista
sono candidati a giocarsi lo scudetto per la Final Six. Addirittura, quindi il Palermo è una gran bella corazzata. Ma il Deportivo è forte, il Göteborg è forte pure, il Krasnodar pure, quindi... Potremmo pensare di mandare una partita a Bronte, no? C'era anche avevamo Bronte. pensato, però Anche Bronte è una bella distante. realtà, attenzione. Giovanissimi? Una bellissima struttura. Giovanissimi abbiamo il Catania, Siracusa, Messina e il Brasov dalla Romania. Ho capito. E un torneo sta crescendo a poco, piano piano. Allora, proseguiamo con la nostra bagarre di risultati e classifiche. È il momento di parlare adesso del girone E. Lo facciamo con i risultati che hanno visto protagonista ancora una volta lo Sporting Augusta, che vince fuori casa 4-0 contro il Real Picanello, e soprattutto l'Erg che, vincendo fuori casa contro l'Aci Bonaccorsi per 1-0, continua a seguire la scia della squadra del presidente Casertano. Però lo Sporting Augusta sulla carta potrebbe sicuramente essere a questo punto la candidata finale per la vittoria. Questi sono i risultati. Facciamo vedere subito la classifica, perché da sottolineare anche la vittoria importante della Cicatena nei confronti del Mario Rapisardi. Un saluto anche al direttore sportivo Carta della Cicatena, che ci segue tantissimo. Il Floridia con 44, la Cicatena con 42, insomma ancora qualche piccola bagarre per quanto riguarda i playoff. Detto ciò, passiamo all'ultimo girone, perché ha protagonista anche qui presente mister Ignazio Refice. Parliamo del girone G, dove insomma anche in questo caso c'è molta bagarra, soprattutto per quanto riguarda i playoff. In testa il mister Bianco con 55, grazie alla vittoria con la gira per 4-0. Maletto che batte l'Armeria 1-0, Barrese batte Branciforti 2-1, Ciclope batte Randazzo 2-1, Leonfortese Enna 1-1, Motta Sant'Anastasia batte Città di Nicosia 3-1 ed infine Catena Novese che pareggia in casa con il Real Adrano. Vittoria importantissima per voi anche in prospettiva playoff. Come no, intanto devo fare complimenti a Randazzo, perché sta onorando alla grande il campionato e ha lottato su tutti i palloni, rendendoci la vita difficile, ma non l'ha fatto solo con noi. Anche la domenica scorsa con l'Armerina ha perso al 96esimo sul rigore, quindi complimenti veramente a Randazzo. Per noi è una vittoria importantissima, un derby, ci aspetta un altro derby. E poi un derby è sempre un derby. Domenica prossima l'altro derby col Maletto. Noi E poi ci sarà lo scontro anche col mister Bianco. Una cosa per volta, noi ci proviamo fino a quando... Bronte pronta per questo ennesimo miracolo dell'accoppiata Catania-Aurefice? No, non mettiamo le mani avanti, no, stiamo Però, facendo, insomma, i playoff sono stiamo ormai alla vostra lavorando, portata, stiamo bene insieme, stiamo lavorando bene. E il vantaggio di averne due di allenatori è quello di poter lavorare in due allenamenti, di fare praticamente il terzo. Un lavoro più completo anche. Un lavoro più completo che ci permette di dividere la squadra e lavorare per settori, per reparti. E voglio salutare subito il nostro Aldo Musumeci. Grazie Aldo per la tua presenza ad hoc, sperando di rivederti presto in campo, però Aldo. Ma anche no. Anche no, dai. Il campo è fondamentale per un allenatore, guai se non ci fosse per questo. me è un passatempo, quindi se c'è, se non c'è. Se non c'è, non ci si muore, ed è giusto. Voglio salutare Ignazio Refice, grazie come al solito per la tua presenza, per la tua disponibilità e per i tuoi commenti che sono sempre doc e veritieri. Grazie a voi per avermi invitato. Grazie Ignazio, un in bocca al lupo e un grazie anche al nostro Davide Santonocito con la sua organizzazione per questo Etna Sud che sarà di scena tra pochissimo. Dal 13 al 17 di aprile. Benissimo, noi di penalty insomma avremo modo di parlarne, perché ci teniamo a parlare di eventi importanti che parlano di calcio, poi se è giovanile ancora meglio. Grazie a Davide Santonocito, voglio ringraziare come al solito tutta la regia, un saluto e un abbraccio forte anche al nostro regista, oltre a quello presente in questo momento, quello che è a casa, che insomma si sta riprendendo, il nostro storico Giuseppe Gioffrida, che abbracciamo e che vedremo prestissimo di nuovo dietro i bottoni a dirigere la macchina di penalty, che ritornerà naturalmente la prossima settimana a partire dalle ore 19 sino alle ore 21. Adesso noi abbiamo chiuso la nostra seconda parte e vi auguriamo chiaramente il buon proseguo con Gold 78.